giugno, buongiorno, ben ritrovate l'informazione di Antenna 3 Nord-Est, prima edizione come sempre al vostro fianco fino alle 14:30 con i collegamenti sul territorio. Abbiamo i nostri giornalisti pronti per darci tutti gli ultimi aggiornamenti sulle notizie, a partire dalla presenza del ministro Lamorgese nel Veneziano. Ci collegheremo con la nostra Ilaria Marchiori, poi un collegamento con Valentina Visentin da Montegrotto Terme, provincia di Padova. Partiamo con alcuni dati legati al Covid. Purtroppo questa edizione parte con questa notizia perché c'è stata una leggera impennata di casi nelle ultime 24 ore. Una notizia battuta anche dall'ANSA, e la provincia in Veneto con il maggior numero di casi positivi è la Marca Trevigiana. Allora, balzo in avanti dei nuovi contagi. Dunque, come vi dicevamo, nelle ultime 24 ore si sono registrati 2046 nuovi positivi al Covid, quindi 2046 in più nelle ultime 24 ore, che portano il totale a 1.759.512 casi dall'inizio della pandemia. Il bollettino regionale segnala 3 decessi con il totale di 14.709 vittime, quindi in tutto il Veneto il Covid finora ha fatto 14.709 vittime. Scendono invece i dati sugli attuali positivi, che sono 26.293, 610 in meno rispetto al giorno prima, perché ovviamente ci sono le persone che si sono anche negativizzate e sono guarite. Partiamo con la cronaca, ci sono tante notizie. La prima ci porta a Padova perché è stato trovato vivo il pasticcere di 28 anni scomparso ormai da 10 giorni. È stato trovato a Roma, alla stazione Termini, mentre chiedeva l'elemosina. È stato trovato ieri sera a Roma, alla stazione Termini, Gianluigi Abbracciavento, il 28enne pasticcere originario di Vicenza, scomparso 10 giorni fa dopo aver lasciato la sua macchina posteggiata vicino al ponte sul Brenta a Vigonza. Il ragazzo è stato riconosciuto da un passante che lo ha notato mentre chiedeva l'elemosina ed ha subito avvertito il 113. La conferma arriva anche dalla questura di Padova, che ha avvisato i genitori che si sono subito precipitati nella capitale per poter riabbracciare il figlio dopo questi lunghi giorni di apprensione. Prima di sparire, Gianluigi, che si faceva chiamare Sasha, era entrato in una fase mistica e si era avvicinato ad una nuova confessione religiosa. Aveva smesso di rispondere ai messaggi sia della famiglia che del datore di lavoro, titolare di una pasticceria di Vicenza, dove Sasha era stato assunto dopo alcune esperienze in famose pasticcerie padovane. I genitori, che vivono a Padova, avevano denunciato la scomparsa del figlio 10 giorni fa e poche ore dopo l'auto del ragazzo era stata ritrovata vicino ad un ponte sul Brenta. Per questo i vigili del fuoco avevano più volte scandagliato il fiume. La foto del ragazzo, apparsa su giornali e televisioni, ha portato alla segnalazione decisiva con l'avvistamento venerdì sera alla stazione Termini. Ora il giovane dovrà chiarire i motivi del suo allontanamento e i strani bonifici bancari effettuati prima di sparire. Andiamo invece ora con la cronaca a Sossano. Siamo nel Vicentino. Il giallo definisce i contorni alla base del gesto d'ira che ieri ha portato un pensionato ad esplodere un paio di colpi di pistola nella sua abitazione. Ci sarebbe un litigio con la moglie. L'uomo è ricoverato al San Bortolo di Vicenza. È stato denunciato. Gli è costata la denuncia per minaccia aggravata e il sequestro dell'arma. Il pensionato, che ieri, dopo un presunto litigio con la moglie, ha fatto fuoco con la pistola legalmente detenuta, esplodendo 2 colpi, l'uno verso il soffitto all'interno dell'abitazione, l'altro verso il cortile. Un gesto d'ira le cui motivazioni sono al vaglio, in cui il 70enne però non ha mirato a nessuno e dove nessuno è rimasto ferito. Momenti di paura in cui i contorni della vicenda non erano ancora definiti nella villetta in via Croce di Pietra, quando è scattato l'allarme e sono intervenuti i carabinieri e il SUEM. L'uomo è stato ricoverato in ospedale per accertamenti. Andiamo in provincia di Treviso per parlare di attività al contrasto dello spaccio di stupefacenti da parte dei carabinieri. Sono stati arrestati ieri in serata 2 giovani, uno a Castelfranco, l'altro a Montebelluna.
I carabinieri l'hanno fermato ieri sera nei pressi della stazione ferroviaria di Castelfranco. Il giovane, un 28enne di origini nigeriane, aveva con sé una novantina di pastiglie di tapentadolo, un farmaco oppioide che, se utilizzato abusivamente e senza controllo medico, presenta un rischio significativamente elevato per l'assuntore. Il 28enne aveva in tasca anche 200 euro in contanti, probabile provento di spaccio. E sempre nell'ambito delle attività dell'Arma di contrasto allo spaccio di stupefacenti, è stato arrestato un 30enne di Montebelluna che nella propria abitazione aveva realizzato una mini serra per la coltivazione di marijuana. Sequestrate 3 piante, mezzo chilo di stupefacente e materiale per la coltivazione. Entrambi i giovani sono stati arrestati e, in attesa del proseguo delle indagini, non sussistendo ulteriori esigenze cautelari, sono stati rimessi in libertà. Parliamo ancora di movida giovanile, questa volta torniamo nel Vicentino, siamo a Valdagno, ci sono 5 DASPO urbani nei confronti di 5 ragazzi tra i 18 e i 21 anni, sentiamo perché. Movida selvaggia nella zona di Valdagno che ha portato a notificare 5 DASPO urbani che comportano il divieto d'accesso ad esercizi pubblici e locali di intrattenimento per la durata di 2 anni nei confronti di 4 giovani valdagnesi e di un residente a Trissino, tutti di età compresa tra i 18 e i 21 anni. Le attività dei carabinieri, intensificate a partire da luglio scorso, quando il centro storico e i principali luoghi di ritrovo giovanile erano stati interessati da fenomeni di degrado, hanno avviato un monitoraggio capillare che ha permesso in pochi mesi di individuare numerosi giovani che hanno avuto comportamenti tali da mettere in pericolo l'ordine e la sicurezza pubblica. Servizi di prevenzione in tal senso sono stati potenziati e messi in campo anche nelle contrade di montagna nella alta valle dell'Agno, al fine di prevenire reati in ambito predatorio. Ancora i ragazzi, questa volta la notizia ci porta a Peschiera del Garda, ricordate la maxi rissa di 2 sere fa, perché i primi ragazzi che si sono resi protagonisti di questa zuffa sono stati identificati e sono decine. Nelle ultime ore, dopo appunto la gigantesca rissa sul lago di Garda tra Peschiera e Castelnuovo del Garda il 2 giugno durante un raduno che era stato convocato su TikTok. Lo confermano fonti delle forze dell'ordine, si tratta di giovanissimi, molti di loro sono minorenni, arrivati non solo dal Veronese ma anche da altre province del Veneto, soprattutto dalla Lombardia fino a Milano. Oltre a rissa aggravata, una delle accuse ipotizzate, cui si potrà dar seguito solo in seguito alla denuncia delle parti offese, è anche quella di danneggiamenti, quindi potrebbero dover rispondere di rissa aggravata e danneggiamenti. Ancora a Vicenza con la cronaca, perché c'è stata paura per un incidente accorso lungo la A4 tra i caselli di Montebello Vicentino e Soave, dove un'auto ha improvvisamente preso fuoco. Le foto dei vigili del fuoco. Montebello Vicentino, attimi di terrore ieri lungo l'autostrada A4 per l'autista di una Jaguar che improvvisamente ha preso fuoco mentre viaggiava in direzione Soave. L'uomo, che si è accorto che qualcosa non andava nel funzionamento della vettura, è riuscito ad accostare nella corsia di emergenza e uscire illeso dall'abitacolo appena in tempo. Ha quindi allertato i vigili del fuoco arrivati da Lonigo e Caldiero con 2 autopompe, ma le fiamme hanno praticamente distrutto l'auto. Le cause dell'incendio sono al vaglio dei pompieri, probabile un guasto elettromeccanico. La cronaca adesso ci porta nel veneziano, c'è un arresto, a finire in manette a un albergatore iesolano di 52 anni accusato di stalking. Le indagini sui tabulati hanno appurato 3.082 telefonate all'ex compagna, con anche messaggi offensivi e minatori, 280 alla mamma, 179 al fratello, 834 al telefono fisso dell'hotel di famiglia Jesolo. È stato arrestato dai carabinieri un 52enne albergatore con un paio di bed and breakfast a Venezia che non si era rassegnato alla fine della relazione, peraltro piuttosto breve nell'autunno 2020, iniziando ad inondare di telefonate giorno e notte la donna e i suoi familiari. L'albergo della ex compagna era stato preso di mira, oltre che intasando nel centralino, anche con finte recensioni negative su internet e finte prenotazioni. Ora il Tribunale di Venezia lo ha condannato a 1 anno e 4 mesi senza condizionale. La donna e la sua famiglia si sono costituiti parte civile chiedendo risarcimento danni. Attesa per il rientro in Italia della salma di Paolo Giusto, tra i fondatori della polisportiva Mogliano, storico allenatore di volley femminile. Fatale un viaggio in moto negli Stati Uniti dove stava facendo il coast to coast.
era un motociclista esperto, quindi sicuramente non avremmo mai pensato che fosse stato coinvolto in un incidente così grave, quindi ci ha un po' sconvolto tutti. Non è stato solo un allenatore, scusi ma mi sto un po' commuovendo, non è stato solo un allenatore, è stato un amico. Le ultime foto postate sul profilo Facebook che aveva creato appositamente per il suo viaggio da sogno ritraggono New Orleans il 23 maggio. Ed è proprio qui in Louisiana che la sua vita si è fermata per sempre. Contro l'auto di una donna, pare ubriaca e sotto effetto di droga, che si è schiantata contro la sua moto. La notizia della tragica morte di Paolo Giusto, che avrebbe compiuto 73 anni ad agosto, è rimbalzata in poco tempo dagli Stati Uniti in Italia, segnando più di una comunità. Da qualche anno si era trasferito a Sanremo per stare vicino alla figlia e ai tre nipotini, ma le sue radici erano qui. Non solo a Mestre, dove per 30 anni è stato professore di educazione fisica al liceo Giordano Bruno e allenatore del CUS Venezia, soprattutto a Mogliano, dove è stato uno dei fondatori della Polisportiva e storico allenatore della squadra di volley femminile, lanciata a importantissimi traguardi nazionali nel corso degli anni, con scudetti juniores a ripetizione. Un nuovo lutto che colpisce la società dopo la scomparsa nel 2021 per Covid dell'altro grande nome della pallavolo moglianese, Renato Semenzato. Lui e Renato Semenzato, che erano i nostri due allenatori, hanno cominciato con la polisportiva e l'hanno portata a livelli veramente eccezionali. E non è facile trovare degli allenatori che restano qua con noi 20 anni consecutivi, va bene, ad allenare. Quello che faceva Renato faceva Paolone, quello che faceva Paolone faceva Renato. E di conseguenza questa cosa proprio non ci voleva. Hanno insegnato molto e allenatori che lavorano col cuore, non aspettando lo stipendio alla fine del mese, non se ne trovano tanti. La passione per lo sport, per le moto e per gli USA. Paolone, come tutti lo chiamavano per la sua mole, aveva già percorso la mitica Route 66, il coast to coast da Atlantico a Pacifico. E quest'anno, con l'amico Paolo Bellemo, aveva deciso per una seconda avventura negli Stati Uniti. La pagina Facebook Sogno Americano Parte Seconda era un vero e proprio diario di immagini, foto e video dei paesaggi del viaggio, fino alla notte tra mercoledì e giovedì a New Orleans. Ora si attende di capire quando la salma potrà rientrare in Italia. Abbiamo già pensato di fare un memorial, va bene, di una certa importanza, perché erano allenatori che erano anche conosciuti non soltanto a Mogliano, ma in tutto il Veneto e direi anche in tutta Italia, perché tantissime volte ci siamo scontrati a livello nazionale in finali. Cercheremo di fare un memorial che li ricordi veramente per quello che questi due allenatori sono stati. Adesso è bello perché li pensi insieme. Diciamo che questa è la cosa che magari un po' tevi in cuore. Esatto, però insomma. E adesso tutti lo vogliono ricordare così, felice sulla sua moto, verso un viaggio che non avrà più fine. Ripercorriamo con le interviste e le immagini invece quello che è accaduto ieri in via Toniolo. Siamo in centro a Treviso con un vandalo che praticamente rompe una tubatura del gas e decine di metri cubi di metano si riversano in città. Un perdigiorno che si aggrappa per gioco a un tubo del gas, condotta che cede e che riversa decine di metri cubi di metano sulle abitazioni lungo tutto via Toniolo. Tragedia sfiorata poco dopo mezzogiorno di oggi nel cuore di Treviso, con i residenti ancora frastornati. Vado in sala, avevo lasciato le finestre per cambiare aria e sento una puzza, dico ma che strano, cos'è questa roba qua? Dopo siamo usciti e scendendo le scale, arrivati giù da basso, si sentiva tutto. Poi nel frattempo qualcuno di là si è accorto e si sentiva di più, hanno detto che hanno chiamato i vigili e adesso siamo qui che stiamo aspettando di capire se ci lasciano ritornare in casa. Oltre una cinquantina i cittadini fatti evacuare in tutta fretta dai vigili del fuoco che intervengono in pochissimi minuti dalla telefonata della proprietaria di questo locale che scappa lasciando tutto così. Infatti dalla densità del metano presente sarebbe bastata anche solo la scintilla di quest'auto in carica a far esplodere tutto. Una fuga di gas di queste proporzioni poteva avere delle conseguenze abbastanza gravi. L'intervento nostro con l'intercettazione immediata della perdita e l'evacuazione parziale dello stabile dei negozi ai piani terra sicuramente ha contribuito ad evitare che le cose andassero per il peggio. Senta, inevitabile il ricordo della Butangas.
sì, cioè, quando sentiamo che ci chiamano per fuga gas, alla mente ritornano sempre quegli episodi. Oltre alle abitazioni, i pompieri hanno fatto sgomberare immediatamente tutta la Camera di Commercio, tra lo sbigottimento e l'incredulità dei dipendenti. Non dipende da noi. Non dipende. No, so, ma voi siete vi hanno fatto tutti quanti con le Camere di Commercio? I vigili del fuoco ci hanno fatto evacuare. Ma avevate sentito odore di gas voi? Abbiamo ricevuto da chi di nostro dovere l'ordine di evacuazione. Cittadini ancora increduli anche un'ora dopo, al momento del rientro dopo lo scampato pericolo. Sì, bene, grazie a Dio abbiamo un efficiente servizio, ci ha bloccato immediatamente, quindi grazie a loro. Come vi siete accorti sono arrivati i pompieri, insomma? Sì, guardi, noi siamo usciti stavo uscendo da una stanza per andare nell'anticamera, mi sono sentito un odore incredibile di gas, ho detto a lui, ma c'è l'odore di gas fortissimo. Poi siamo venuti giù perché dovevamo andare a fare la spesa, come abbiamo aperto la porta lì, un odore qui nella via, proprio, allora lì abbiamo capito, poi loro erano subito presenti, ci hanno detto bloccato tutto e via. Nessuno però vuole commentare il gesto sconsiderato che ha causato tutto, mentre il tubo sta ancora lì con le impronte dell'autore ben in vista. Sui 30 anni, assiduo frequentatore di giardinetti, pare già noto alle forze dell'ordine, si è letteralmente appeso alla condotta per poi darsi alla fuga una volta causato il danno. Ad inchiodarlo alle sue responsabilità le immagini di questa telecamera già nel fascicolo aperto dalla procura, che ha disposto anche il sequestro del tubo e la perizia sulle impronte digitali. È il frutto di un percorso sull'educazione stradale, il dipinto che è stato consegnato alla Polizia Stradale dagli alunni dell'Istituto di Villa Estense. Vediamo. Un poliziotto della Stradale che batte il 5 a due giovanissimi, un'immagine di amicizia e collaborazione, il dipinto donato alla Polizia Stradale di Padova dagli studenti di 2 classi terze della scuola media Mazzini dell'Istituto Comprensivo di Villa Estense. Ad accoglierli nella caserma miliava il questore Antonio Sbordone, con gli studenti il dirigente scolastico Cesare Cecchetto, un percorso di educazione civica che ha visto la collaborazione della Polizia Stradale con l'insegnante di arte. Ci fermiamo, pochi secondi di pubblicità e poi subito a Montegrotto con la nostra Valentina Visentina, tra poco. 12:20, eccoci, buongiorno, ben ritrovati con questa nuova puntata di Prima Edizione. Allora, in attesa di collegarci con Montegrotto Terme e la nostra Valentina Visentina, vi facciamo vedere la visita del leader della Lega, Matteo Salvini, ieri a Padova per sostenere evidentemente il candidato del centrodestra, Francesco Peghin. L'arrivo in Piazza delle Erbe, dove ad attenderlo c'erano un centinaio di sostenitori con lo striscione "Basta spaccio a Padova". Matteo Salvini arriva in città per sostenere il candidato sindaco Francesco Peghin e cavalca il tema forte della Lega durante le campagne elettorali, ovvero la sicurezza. Padova è una città straordinaria che non si merita di essere la capitale italiana delle denunce per spaccio di droga. È la città dell'università, dei giovani, dell'innovazione, della bellezza. E io spero che il 13 giugno quest'anno i padovani festeggino con un cambio di marcia, con un cambio di squadra in comune. Sono contento perché qualcuno a sinistra dava la partita per chiusa ancora prima di giocarla. E invece passano i giorni, cresce il consenso per la Lega, per Peghin. Il segretario della Lega risponde anche al prefetto di Padova, Raffaele Grassi, che in occasione delle celebrazioni del 2 giugno aveva detto che la città è sicura. Lasciamolo decidere ai padovani. Ripeto, essere, ahimè, prima in Italia per denuncia di spaccio di droga vuol dire che le forze dell'ordine fanno un gran lavoro e le ringrazio, ma vuol dire che c'è qualcosa che non funziona. Quindi fossi nel prefetto farei meno dichiarazioni e più fatti. Salvini invita i padovani ad andare a votare il 12 giugno e a scegliere il cambiamento con la figura dell'imprenditore, candidato civico che rappresenta il centrodestra unito. Dopo aver criticato la parata di politici come Enrico Letta e Giuseppe Conte, che nei giorni scorsi si erano visti a Padova per sostenere il sindaco uscente Sergio Giordani, è lo stesso Peghin, che si è sempre professato un candidato civico, ad accogliere in città i leader del centrodestra. Ieri sera Matteo Salvini, prossima settimana Giorgia Meloni. La differenza tra
me e il sindaco uscente è che io sono un candidato civico supportato da un centrodestra compatto. Il sindaco uscente, come primo atto che ha fatto quando è stato eletto 5 anni fa, è stato quello di nominare come portavoce il segretario provinciale del PD, quindi non si può più definire un civico una persona che ha nominato come portavoce e stratega il segretario del PD. E per quanto riguarda le elezioni amministrative di Padova, anche gli studenti hanno formulato in qualche modo le loro richieste ai candidati. Sentite che cosa hanno chiesto. 10.000 studenti in più nell'ultimo decennio, una comunità che conta 40.000 universitari fuori sede, 100.000 giovani se si sommano universitari del Bo e studenti delle scuole superiori. È una città nella città la popolazione studentesca di Padova che attraverso la piattaforma Sogna Padova propone le sue richieste ai nuovi candidati in corsa per Palazzo Moroni. È fondamentale che gli studenti universitari non solo vivano un'università in termini prettamente didattici, ma anche cittadini che possono soffrire di quelli che sono i servizi. Per far ciò è fondamentale portare avanti una piattaforma con i temi affinché non solo esclusivamente tramite il voto si possa manifestare l'intenzione di cambiare la città. Nella piattaforma i candidati sindaco possono sottoscrivere il manifesto messo a punto dagli studenti di UDU e Rete degli studenti medi, studenti la cui capacità di scuotere la riflessione è emersa con forza nel discorso davanti alle autorità civili e accademiche di Emma Ruzzon, presidente del Consiglio degli studenti, nel giorno dell'inaugurazione dell'800° anno accademico del Bo. Temi fondamentali per gli studenti come l'emergenza abitativa. Una mancanza di offerta e quella poca offerta rimasta sulle case con prezzi alle stelle. Chiediamo quindi che ci sia una calmierazione dei prezzi, che non si lasci risolvere il problema al privato. Inoltre chiediamo una revisione dei canoni dei contratti di locazione affinché tutti gli studenti universitari possano usufruire del contratto per studenti universitari, così da poter marginare quello che è il mercato nero, quelli che sono i disagi e le truffe del mercato nero immobiliare. Parlano di disagio psicologico e di sostegno agli studenti, di mobilità sostenibile, ma non respingono al mittente temi scomodi come ad esempio la Movida. In questi ultimi mesi si è molto criticato la Movida e l'aggregazione studentesca che si era raggruppata tutte in un unico quartiere come il quartiere del Portello, dove noi personalmente viviamo. L'abbiamo detto molto chiaramente nella piattaforma, noi crediamo che i luoghi di aggregazione siano fondamentali perché rendono più sicuri i quartieri e crediamo che vengano ampliati più luoghi di aggregazione. Queste sono le parole degli studenti e intanto per quanto riguarda la formazione per gli studenti, ieri è arrivato a Venezia in visita istituzionale il commissario europeo per l'occupazione e l'integrazione Nicolas Schmit, che in qualche modo è venuto a vedere come il Veneto ha speso i soldi del Fondo Sociale Europeo. Vi facciamo vedere le immagini. Grazie. Guarderemo molto alle persone che sono più fragili per l'entrata nel mondo del lavoro, quindi agli over 30 e soprattutto i giovani verso apprendistato di terzo livello, ITS e formazione professionale. C'è una stretta collaborazione con la Regione Veneto, i fondi stanno venendo spesi egregiamente, come si vede da questo esempio. L'Europa investe sulle persone e lo fa attraverso il Fondo Sociale Europeo. Come vengono spesi questi soldi? Oggi è stato il momento di mettere tutto nero su bianco davanti al commissario europeo per l'occupazione e l'integrazione Nicolas Schmit in visita istituzionale a Venezia. Ad accoglierlo la splendida cornice di Palazzo Mocenigo, sede regionale della Guardia di Finanza, dove è attivo un cantiere didattico. Sono competenze giuste, ha detto Schmit, a dare le giuste opportunità e a dimostrare la bontà degli investimenti sulla formazione con il POR FSE. Alla fine saranno i numeri: 764 milioni a disposizione, 892 quelli realmente investiti, oltre 10.200 i progetti che hanno raggiunto 400.000 persone. La nostra capacità amministrativa ha fatto sì che un overbooking ben studiato e ben programmato potesse poi farci assorbire le risorse di quelle regioni che non hanno speso, quindi proprio per evitare che il sistema Italia ne
ne avesse un danno, e così abbiamo beneficiato della nostra capacità, ma di un tessuto, soprattutto nell'ambito dell'inserimento al lavoro e della formazione dei giovani, di eccellenza. Nei 2 anni di pandemia per le donne sono partiti 73 progetti, ne hanno beneficiato in 21.000. Solo la formazione professionale ha coinvolto e dato una qualifica a 20.000 allievi ogni anno. Investimenti anche per gli autonomi, assegni lavoro per 60.000 persone. Lavoriamo ora per mitigare gli effetti della crisi. Veneto ed Europa sembrano allineati. Investire nella formazione per dare ad un paese l'opportunità di crescita e alle persone un'occasione di vera emancipazione. Come Fondo Sociale Europeo possiamo comunque intervenire sostenendo chi è più in difficoltà, le famiglie indigenti, coloro che hanno perso il posto di lavoro, appunto per far fronte alle contingenze attuali. A proposito di sostenere chi è in difficoltà, c'è una nuova misura al Comune di Montegrotto Terme per sostenere le famiglie. Ci colleghiamo con la nostra Valentina Visentin, che se non sbaglio è con il sindaco Mortandello. Valentina, buongiorno. Sì, buongiorno Anna, siamo a Montegrotto Terme perché il Consiglio Comunale ha dato il via libera ad un progetto che il sindaco l'anno scorso in campagna elettorale aveva fortemente voluto e promesso alla cittadinanza. Stiamo parlando del bonus nascite, una misura che parte proprio dalla volontà di incentivare le nuove nascite e anche le adozioni. Sindaco, di che cosa si tratta? Si tratta di un aiuto che l'amministrazione comunale vuole dare, un aiuto concreto alle famiglie che decidono di avere figli con residenza di almeno uno dei genitori a Montegrotto e anche il bambino o la bambina con residenza a Montegrotto Terme. Perché questa scelta? Perché a livello nazionale stiamo assistendo a uno svuotamento di cittadini italiani. Basti pensare che solo nell'ultimo anno 400.000 italiani non ci sono più, perché appunto i morti sono stati superiori alle nascite. Bisogna far fronte, lo Stato già sta dando degli aiuti con vari incentivi, quindi come amministrazione comunale vogliamo dare un segno tangibile, perché bisogna mettere nelle condizioni soprattutto le donne di poter avere figli e di continuare a mantenere una vita lavorativa che poi è propedeutica a uno sviluppo della società. Si tratta di un bonus da 400 euro una tantum, l'unico requisito è il modello ISEE. Sì, abbiamo deciso di tenere la maglia più larga possibile per dare un po' a tutti questo contributo, quindi facciamo in modo che pur presentando il reddito ISEE possano essere aiutate tutte le famiglie. Abbiamo messo un'asticella molto alta. Tra altre cose qui a Montegrotto è uno dei comuni con il costo dell'asilo più basso della provincia di Padova. Sì, abbiamo fatto dei confronti perché qualcuno potrebbe dire sì, date un aiuto ma magari avete le rette più alte. In realtà siamo sotto agli standard e questo anche a dimostrazione di un'attenzione da parte di tutta l'amministrazione comunale, in particolar modo anche della vice sindaca, per il tema della natalità. Bisogna tornare ad avere dei trend positivi perché solo i bambini saranno il nostro futuro. Ecco, diamo un attimo un'indicazione alle famiglie. I nuovi nati nel 2022, se sono già nati devono presentare la domanda entro 3 mesi dalla nascita, e se sono già nati all'inizio dell'anno entro il 31 di agosto, giusto Sindaco? Esattamente, comunque sarà nostra premura contattare tutte le famiglie con i nuovi nati. Si stima che le nascite a Montegrotto vanno sempre tra i 60 e gli 80 bambini, quindi stimiamo appunto di aiutare 80 famiglie con questo contributo. Grazie Anna, allora da Montegrotto è tutto, ti restituisco la linea allo studio. Grazie a te Valentina, un saluto al sindaco Riccardo Mortandello, arrivederci, buona giornata, buon weekend. Noi restiamo nel comparto delle terme, nel comparto dei colli, perché continua ad esserci il problema dei cinghiali. Ci spostiamo da Montegrotto a Rovolon, col Diretti Padova lancia l'allarme, oltre ai danni al raccolto è concreto il rischio della peste dei cinghiali. Vediamo. Sono stati immortalati in pieno giorno mentre si aggiravano indisturbati tra i vigneti e i campi gli avvistamenti di cinghiali nella zona dei Colli Eugani, sempre più vicini a case e coltivazioni, sono ormai all'ordine del giorno. Queste scene sono state riprese a Rovolon. Il branco, composto da un esemplare adulto con il codazzo di cuccioli, razza ai piedi delle colline. Dietro di sé, dopo essere passato, lascia solo danni e distruzione. Monta la rabbia degli agricoltori che da anni chiedono provvedimenti e regolamentazioni
azioni per poter contenere la popolazione degli ungulati che infestano i colli euganei. I cinghiali si vedono a tutte le ore del giorno e ormai sono abituati alla presenza dell'uomo. Distruggono i filari delle vigne, i frutteti, passano sopra i campi appena seminati, compromettendo il raccolto. Quest'anno però, oltre ai soliti danni, si aggiunge la preoccupazione per la peste suina. Chiamiamola con il proprio nome, è la peste dei cinghiali. Perché? Perché si trasmette da loro. E avremo un paradosso se per caso dovesse arrivare anche qua da noi, che migliaia e migliaia di animali sani, di maiali sani, sarebbero uccisi. Mentre per ammazzare i cinghiali dobbiamo sempre stare lì e trovare quella modalità, il tecnicismo, chi fa cosa, ma perché, quando, dove, basta. È ora di darsi una mossa una volta per tutte e trovare la modalità di passare da un approccio ideologico a una politica pragmatica. Allora, abbiamo la nostra Ilaria Marchiori, come detto all'inizio della trasmissione, siamo a Venezia in visita il ministro Lamorgese. Ilaria, allora quali sono un po' i temi di cui si parlerà oggi? Sì, buongiorno Anna, buongiorno ai nostri telespettatori. Ci troviamo sulla terrazza dell'Hotel Monaco, dove è iniziata ieri questa 2 giorni che vede riuniti i ministri dell'interno dei paesi del Mediterraneo, oltre all'Italia, Malta, Grecia, la Spagna e Cipro. Questo per discutere di una questione molto molto importante, un messaggio soprattutto da lanciare all'Europa. Tra pochissimo inizierà proprio la conferenza dove ci saranno i ministri, tra cui il ministro dell'interno Luciana Lamorgese, che illustrerà appunto i contenuti di questa 2 giorni e anche quanto ne è emerso ed eventuali soluzioni. Tra l'altro è una riunione che arriva come terza dopo gli appuntamenti del 2021 che si sono tenuti ad Atene e Malaga e che ha permesso, ha detto proprio il ministro Lamorgese, di consolidare questo fronte comune dei paesi mediterranei proprio per condividere queste proposte da presentare all'Europa. Questo durante la presidenza francese dell'Unione Europea ai diversi tavoli del negoziato sul patto europeo, parlando di immigrazione e asilo proprio a partire dal Consiglio Affari Interni dal mese di marzo. Sappiamo, ne abbiamo parlato parecchio in questi giorni, gli sbarchi sono aumentati del 30% solo nei mesi di aprile e maggio e ovviamente con l'estate, con la bella stagione che sta arrivando, soprattutto questa percentuale non è certo destinata a diminuire, complici ovviamente anche la crisi che si è venuta a creare dal conflitto tra Russia e Ucraina e di conseguenza poi anche la crisi alimentare, e dunque di questo si è discusso in questa 2 giorni importantissima nella splendida cornice veneziana. In questa prospettiva i paesi del Mediterraneo, ha detto proprio in questi giorni il ministro Lamorgese, condividono e sostengono l'esigenza di un lavoro fondato su un passo dopo passo, uno step by step, proprio che preveda passi uguali in avanti sulle questioni legate alle responsabilità in materia di solidarietà. Proprio un'idea, un messaggio da lanciare all'Europa, condiviso da questi 5 paesi del Mediterraneo, proprio per fare fronte comune e dunque aspettarsi anche una risposta che possa coinvolgerli tutti. Naturalmente tutti i dettagli li avremo a brevissimo quando inizierà questa conferenza qui in questa splendida terrazza dell'Hotel Monaco a Venezia. Dunque se non ci sono altre domande io restituisco la linea allo studio. Grazie Ilaria, allora eventualmente ci aggiorniamo più tardi, buon lavoro ovviamente a te e alla tua Certamente, a voi, grazie. Arrivederci Ilaria. Allora adesso insomma restiamo quasi in tema veneziano perché parliamo di pesce nostrano, allarme al mercato del pesce, perché lo sciopero dei pescatori contro il caro gasolio fa vedere tutti i suoi effetti anche nei banchi del pesce di Treviso ad esempio, vediamo. Vediamo se riusciamo a mandare in onda il servizio, era quello legato alla crisi. Dei pescatori, perché i pescatori se non pescano, quindi c'è penuria. Non abbiamo niente. Pescatori
pescatori dell'Alto Adriatico in sciopero contro il caro gasolio, barche ferme, gli effetti sui banchi del mercato del pesce si vedono. Il pescato nostrano è quasi sparito e quel poco che c'è è molto caro. Le moecche stamattina sono a 80 euro e poi il pranzino a 120, poi i pescatori giocano anche su queste cose qua, ma adesso il gasolio qua aumentano, poi vanno giù, però è un disastro perché ci stanno ammazzando. Tutto pesce che viene dalla Francia, roba nostrana, ormai sta morendo tutto, ce n'è, ma però costa una cifra. È cresciuto qualcosa, il perché è dovuto allo sciopero dei pescatori, perché non riescono a mettersi d'accordo con il governo per il costo del gasolio. È ovvio che non uscendo le barche il pesce c'è meno, per fortuna che ci salva è il pesce che viene da fuori, dall'estero. Dalla pescheria ai ristoranti la situazione non cambia, venerdì pesce, ma non proprio per tutti. Questo sicuramente, perché il pescato costa, oltretutto sono 2 settimane che le barche sono in sciopero, tra parentesi, col caro benzina, caro carburanti, tutta questa roba, e il pesce costa. O vai sul congelato, ma anche quello lì, quello di qualità, costa anche quello, c'è poco da fare. Oltretutto le piccole vanno fuori e quello che pescano il prezzo lievita spaventosamente. E così tra i banchi dell'isola della pescheria di Treviso c'è chi guarda e poi rinuncia, chi si orienta sui cosiddetti pesci poveri come le sarde, che poi a 8 euro al chilo tanto poveri non lo sono più. Più convenienti perché costano 8 euro, a casa mia costano 50 centesimi, non so perché qua. Ho preso dei calamari da fare ai ferri, semplice, è un pesce proprio qua di zona. Forse le marinerie venete, dopo la protesta di venerdì scorso e la seconda settimana di sciopero, torneranno in mare lunedì prossimo, anche se l'enorme problema del caro carburante non è ancora risolto. Apriamo una pagina dedicata alla sanità. Andiamo allo IOV Schiavonia. È stato presentato il nuovo acceleratore lineare nella Bassa Padovana, un investimento da quasi 3 milioni di euro. Andiamo. Inaugurato allo IOV di Schiavonia il nuovo acceleratore lineare, uno strumento molto preciso che permette radioterapie più accurate, limitando la dose di radiazioni ai tessuti sani. La radioterapia ovviamente all'interno di un istituto oncologico è un punto fondamentale perché garantisce una terapia che molto spesso è integrata anche con altre, ma è fondamentale. Avere apparecchiature all'avanguardia, moderne, è un punto che oggi non è più rinunciabile e soprattutto per noi avere un'apparecchiatura in più come questa che abbiamo inaugurato ci dà anche la possibilità di aumentare ovviamente il numero di prestazioni. Un investimento di quasi 3 milioni di euro per l'Istituto Oncologico Veneto che porta a 3 questo tipo di macchinari nella struttura di Schiavonia. Una speranza in più per i malati, ma anche dei percorsi di cura, di presa in carico, di assistenza meno invasivi, più ottimali, che mirano all'efficienza e anche avere quindi minori effetti, ma colpire, loro dicono in gergo tecnico, a puntare al bersaglio solamente e lasciare integri tutto il resto degli organi, e questo diventa fondamentale, quindi precisione, alta precisione. Un macchinario che grazie alla sua rotazione permette di ridurre sensibilmente le sedute di radioterapia. L'alta precisione di questi apparecchi permette di erogare, permettendo il risparmio di tessuti sani adiacenti al bersaglio, permette di erogare delle grosse dosi per seduta, il cosiddetto ipofrazionamento. Restiamo ovviamente in ambito sanitario perché ormai da giorni stiamo parlando del spinoso problema legato alla carenza di infermieri e di operatori sociosanitari. Dopo mesi di polemiche, la Giunta regionale del Veneto ha approvato una sorta di formazione complementare per i cosiddetti superos. Dunque l'approvazione è arrivata, vediamo di che cosa si tratta. Carenza di personale infermieristico nelle case di riposo. Alla fine si è trovata l'intesa che consentirà agli operatori sociosanitari di affrontare il percorso di formazione complementare in assistenza sanitaria. Dopo mesi di tensione che avevano portato l'Ordine delle Professioni Infermieristiche ad impugnare la delibera della Giunta regionale del Veneto, una serie di tavoli di lavoro hanno portato alla revisione della norma, in particolare la parte di riferimento alla centralità e responsabilità di chi gestisce il processo assistenziale.
Sciolto questo nodo, ovvero espunta dalla norma ogni riferimento rispetto al fatto che ci potesse essere un'autonoma figura professionale nuova, inedita, che ha un rapporto diretto con la persona assistita, e ristabilito il principio normativo che esiste da oltre 30 anni, dove l'infermiere è il responsabile del processo assistenziale infermieristico, il problema si è sciolto. Dal punto di vista normativo abbiamo trovato la quadratura del cerchio. La Giunta regionale del Veneto ha quindi approvato per gli OSS il percorso informazione e assistenza sanitaria nelle strutture extraospedaliere residenziali e semiresidenziali per anziani pubbliche e private accreditate nella Regione Veneto, corsi che consentiranno alle case di riposo di tirare un seppur piccolo sospiro di sollievo. Praticamente formeremo gli operatori sociosanitari dandogli una maggiore competenza e aderiamo alcuni di questi la terza S. E questa maggiore competenza ci permette di sopperire in parte alle carenze di infermieri e a quello che fanno. L'organizzazione complessiva dell'attività è demandata ad Azienda Zero, il tirocinio ai responsabili delle professioni infermieristiche delle ULSS. In totale in Veneto ci sono 510 posti, dei quali 90 per l'ULSS 2 Trevigiana. Uno dei problemi legato alle professioni sanitarie, l'aveva detto il direttore generale dell'ULSS 2 Francesco Benazzi, sono i contratti collettivi nazionali che sono impietosi se vengono paragonati a quelli degli altri paesi europei. Quindi uno degli input è sicuramente quello di alzare gli stipendi. E di stipendi ha parlato anche ieri il presidente del Veneto Luca Zaia, era in visita all'Arsenale a Venezia insieme al ministro Giorgetti. All'interno del grande calderone del ragionamento sulla necessità di alzare gli stipendi ovviamente è finito anche il tema dei bonus e dei troppi rincari che ci sono in questo momento. Prima di tassare bisogna vedere di risparmiare eventualmente dalle spese superflue o che non esattamente sono utili. E quindi un ragionamento da fare però sicuramente, perché restituire il potere d'acquisto ai pensionati e ai lavoratori è qualcosa che il governo ovviamente è in agenda. Preservare e rilanciare la capacità di spesa delle famiglie, strette tra caro bolletta e inflazione record. Il ministro allo sviluppo economico Giancarlo Giorgetti a Venezia per il Salone Nautico conferma quella che è la priorità del governo, rappresentato in giornata con una presenza silenziosa anche dal super ministro all'economia, il bellunese Franco. Prima quindi c'è da tagliare cosa Giorgetti lo indica espressamente. C'è una pletora di bonus che forse andrebbero un po' disboscati, usiamo questo termine qua, valutando quelli che sono effettivamente utili e quelli che non lo sono. Resta poi il tema degli stipendi fermi mentre i prezzi al consumo galoppano. Attenzione però, dice Giorgetti, a non innescare pericolosi effetti domino. Quando si parla di riduzione del cuneo fiscale si fa riferimento esattamente a questo. Bisogna stare molto attenti a non far ripartire una spirale inflazionistica che sarebbe devastante. Abbiamo già conosciuto questi fenomeni negli anni 70-80, dobbiamo evitare di ripetere gli errori. Già i salari, con il record negativo segnato proprio dal Veneto sulla base di un recente studio dell'INPS. 21.500 euro la retribuzione lorda pro capite media l'anno, migliaia di euro in meno rispetto ad altri territori. Un dato per certi versi eclatante che si potrebbe in parte spiegare con il ricorso al nero e che sta infiammando il dibattito. Su questo interviene lo stesso presidente Zaia chiedendo una valutazione che vada al di là dei singoli numeri. Bisognerebbe vederli perché è come quando si parla di dati della sanità, si guardano delle statistiche. Io che ho fatto statistica all'università mi hanno insegnato, il mio professore diceva sempre gli italiani mangiano mediamente un pollo all'anno, poi c'è chi ne mangia 10 e chi non lo vede mai. Numeri che parlano, stando anche all'ultimo report della Fondazione Nord-Est, di un Veneto meno attrattivo per i giovani di quanto siano Lombardia ed Emilia-Romagna. Io vedo i dati, abbiamo un PIL di 180 miliardi di euro, ovviamente gli stipendi devono essere adeguati poi al costo della vita, questo è poco ma sicuro. E voglio solo ricordare a chi dice queste cose che in questa regione unica in Italia non si paga l'addizionale IRPEF, quindi non preleviamo dalle tasche dei veneti 1.179 milioni di euro all'anno e questo accade da 12 anni. Dobbiamo lavorare assieme, è un percorso che dobbiamo continuare a fare, ad esempio adesso c'è questa grande operazione anche con Univeneto e quindi con l'università, ma dire che Veneto non è attrattivo vuol dire non conoscere i dati.
Parliamo di Sant'Antonio, sapete che il 13, lunedì 13 è Sant'Antonio e noi ormai da anni seguiamo la processione del Santo lungo le vie della città di Padova e i tanti eventi che fanno parte di quella che viene definita la tredicina del Santo. Anche quest'anno ovviamente seguiremo in diretta la lunga processione che ricorderete abbiamo seguito anche dall'elicottero quando in piena pandemia il Santo ha sorvolato proprio tutti i territori del Padovano per dare a loro la benedizione. È sempre più visibile l'affetto dei fedeli e dei devoti verso Sant'Antonio a 10 giorni esatti dal 13 giugno, un affetto che si sente nei numerosi fedeli già presenti in città. È la ricorrenza e di conseguenza andiamo a dare un saluto. Di dove siete? Di Castelfranco vicino. Quindi venite tutti gli anni? Sì, sì. Per aiutare un po' tutti della famiglia. C'è un fratello che al momento non sta tanto bene, quindi siamo venuti qua a chiedere una grazia. Di dove siete? Della provincia di Udine. Mio papà era molto legato a Sant'Antonio, quindi sì, vengo qua per ricordarlo. Un santo che nonostante i 2 anni di pandemia non si è mai allontanato dalla sua gente. Le sue reliquie hanno sorvolato le terre venete nei luoghi simbolo del Covid sull'elicottero nel 2020. La reliquia dell'avambraccio di Antonio, custodita nella Basilica della Salute di Venezia, è stata trasportata lungo le vie d'acqua fino a Padova nel 2021. A portare Sant'Antonio nelle vostre case con un record di spettatori il lavoro del network Media Nord-Est in uno sforzo corale accanto alla comunità dei frati. Nell'anno del ritorno della solenne processione lungo le vie della città il 13 giugno, mercoledì scorso sono stati 2000 i pellegrini entrati nella cappella delle reliquie. Ieri fino a mezzogiorno erano già 1000. In Basilica continua anche la tredicina con il pellegrinaggio dei fedeli di varie diocesi italiane che domani alle 18 porterà all'arcivescovo metropolita di Bologna il cardinale Matteo Zuppi, appena nominato presidente della Conferenza Episcopale Italiana. Giorni di fede, giorni di pausa in questo ponte di giugno per scoprire tra le bellezze di Padova anche la cura di tesori artistici conservati in Basilica. Noi veniamo spesso al Santo perché siamo devoti, ma in realtà anche perché è una delle città più belle d'Italia. C'è poco da dire. E anche questa chiesa è particolarmente entusiasmante, sia per i credenti come siamo noi, ma anche penso per i non credenti. Per una vacanza e andiamo a vedere il Santo. Di dove siete? Pavia, Voghera. Da quanto siete a Padova? Da ieri. Siamo arrivati ieri, è molto bella. È una città inaspettata, bella, da tornare. Ascolti, ma il santo c'è anche un motivo di fede oppure semplicemente per una questione culturale? Perché una questione culturale, sicuramente una questione artistica e fa parte della nostra tradizione. La fede, poi chi lo sa. Allora, siamo in attesa di collegarci con Martino Cerantola, presidente della Coldiretti di Vicenza, per parlare di temi legati al lavoro, ma anche insomma, per provare a fare il punto sui risarcimenti e sull'importo dei danni causati dal maltempo di questa ultima settimana. Ma intanto andiamo in pubblicità e poi ci collegheremo con Martino Cerantola. Eccoci, ben ritrovati, 12:54, siamo in grado finalmente di collegarci con Martino Cerantola, che ringrazio davvero per la sua disponibilità. Eccolo qui, buongiorno Presidente. Grazie a voi, buongiorno. Presidente, noi ci tenevamo ad averla oggi come ospite perché volevamo commentare con lei la notizia che è stata battuta dall'ANSA alcuni giorni fa, ovvero il problema legato agli stagionali che c'è nel comparto turistico, c'è anche per il comparto agricoltura. Mancano migranti, mancano lavoratori, è vero? In che misura e come si fa? Sì, diciamo che effettivamente è un problema che più delle volte le aziende con raccolta frutta, verdura e ortaggi in genere, ma anche altre lavorazioni, si imbatte in questo periodo. A maggior ragione quest'anno non riesco a capire effettivamente come mai, anche se l'anno scorso c'è stato un avvento di molti italiani. Quest'anno lo stesso in parte, però non sono ancora sufficienti. Tenga presente che per il Vicentino, dove comunque la maggior parte delle aziende sono medio-piccole, non necessitano di grandi numeri, però abbiamo delle aziende
con piccoli frutti o comunque ortaggi che hanno necessità di personale e che trovano molta difficoltà. Devo dire che c'era uno strumento effettivamente negli anni scorsi che si poteva utilizzare e in questo momento non si può più utilizzare. Ovvero? I voucher. Erano lei mi nati sta dicendo esclusivamente che... per l'agricoltura inizialmente, perché mai come in agricoltura c'è. Mettiamoci anche nei panni di un agricoltore che deve assumere una persona per magari il lavoro di una settimana, 15 giorni, un massimo un mese o 2 mesi. Anche se a dir la verità, in questo momento ci sono persone che sono disponibili a assumere per 2 o 3 mesi delle persone e non trovano la disponibilità. I voucher erano nati inizialmente esclusivamente per il settore agricolo, per i lavori stagionali, non ci sono più e le aziende, soprattutto in questo periodo anche di difficoltà economica, non riescono a sopportare, preferiscono lasciare la frutta sulle piante e raccogliere quello che si fa in tempo con i propri addetti, insomma. Senta, ma quindi in qualche modo lei ci sta dicendo che il voucher era una misura buona e di fatto non è stato sostituito con nulla, quindi, cioè che contratti di lavoro vengono utilizzati per assumere gli stagionali? Da noi in agricoltura si fa il contratto a chiamata, però comunque è sempre un'assunzione per cui un costo fisso per l'azienda. I voucher erano molto pratici perché si può decidere in quella settimana. Allora, siccome è un'attività la nostra che è legata moltissimo alla stagione, alla stagionalità, all'andamento climatico, è difficile anche programmare eventuali interventi e di conseguenza il voucher ci permetteva nel giro di qualche giorno, di un giorno anche, di poter avere la disponibilità di persone, tra l'altro giovani studenti che hanno del tempo libero o in parte dei pensionati e questo era uno sgravio non poco di poco conto per le imprese. Adesso, ripeto, tra l'altro con la difficoltà economica che stiamo attraversando, questo si aggiunge ancora di più. Senta, lei ha nominato giovani pensionati, non ha nominato i migranti. Le ricordo una intervista di un esponente della Lega, non mi ricordo se fosse il leader, quindi Matteo Salvini, ma sicuramente un esponente della Lega, che aveva detto abbiamo bisogno di migranti. Sì, effettivamente sì, perché anche se devo dire la verità, in questi 2 ultimi anni si è invertito un po' la situazione, perché fino a 2 anni fa gli italiani erano un po' restii nel fare il lavoro agricolo. In questi ultimi 2 anni invece c'è stato un aumento di adesione da parte degli italiani, però non sono a sufficienza e di conseguenza gli immigrati possono essere utilizzati per, diciamo, tra virgolette, queste attività. Senta Presidente, invece ci racconta come siamo messi con la conta dei danni fatti dal maltempo di queste ultime settimane. Allora sappiamo che i danni sono stati ingenti soprattutto in diverse colture, l'abbiamo visto nella Marca con i filari del Prosecco, con la raccolta dei kiwi. Come siamo messi nel Vicentino? Nel Vicentino il problema principale in questo momento è la siccità, che non piove, non c'è acqua. Per fortuna ci sono state delle piccole aree dove c'è stata della grandine, ma non come è successo nel Trevigiano. La preoccupazione più grande in questo momento è la mancanza di acqua, il fatto che non abbia piovuto o nevicato nel periodo invernale in montagna, per cui il problema delle riserve di acqua, perché iniziamo una stagione calda con mais da irrigare e un po' tutte le culture, perché il vigneto stesso necessita. Allora ci sono delle culture che necessitano di acqua con impianti di precisione, per cui anche minore quantità di acqua, ma nella gran parte del Vicentino è ancora con irrigazione a scorrimento, di conseguenza ha bisogno di tanta acqua e questa è una preoccupazione. Teniamo presente che però anche il tema dell'irrigazione per scorrimento, per immersione,
è un beneficio che non va fatto solo per l'agricoltura, per i prodotti, ma anche per la ricarica delle falde, tema molto importante che in questo momento sono molto basse, di conseguenza... Come lo state affrontando questo tema della ricarica delle falde? Con i consorzi immagino, ma come lo si sta affrontando? Ma per il momento non c'è grandi progettualità su questo. Noi come associazione stiamo sensibilizzando i soci nel far sì che effettivamente ci possa essere degli appezzamenti dedicati all'infiltrazione, però è una progettualità che la dobbiamo fare a lungo tempo, perché la ricarica generalmente la si fa nei periodi dove l'acqua non viene utilizzata per l'irrigazione, per cui la si fa in autunno o all'inizio della primavera o in inverno, si crea dell'aumento delle falde. Altro tema importante sono i bacini o i microbacini, un progetto che come Coldiretti a livello nazionale è da più anni che se ne parla, però purtroppo in questo momento non sono state pianificate grandi opere o comunque delle opere di contenimento nel periodo invernale. Senta, allora questo è un po' la parte legata al grande problema della siccità. Noi abbiamo anche raccontato ad esempio i problemi legati alla ciliegia di Maser, con la festa della ciliegia che è stata annullata perché di fatto non c'era prodotto. Noi sappiamo che anche nel Vicentino insomma la ciliegia di Marostica è un prodotto assolutamente di eccellenza. Anche qui come siamo messi, com'è la produzione quest'anno? Ma diciamo che finora c'è stata una buona produzione, anche tanta quantità a dir la verità, un'ottima qualità finora, perché tra l'altro queste temperature agevolano appunto la ciliegia, per cui su questo settore tutto sommato stiamo attraversando un buon periodo e di conseguenza una grande qualità e soddisfazione per i produttori, insomma. Senta, parliamo, si sente molto parlare, no? Prima lei ha detto i giovani in qualche modo sono un po' tornati all'agricoltura, forse il Covid ha anche cambiato un po' l'approccio nei confronti della natura e del lavoro all'aria aperta, ma che cosa c'è per i giovani nell'agricoltura oggi e soprattutto cosa c'è nel PNRR per i giovani e l'agricoltura? Diciamo che il fatto di avere dei giovani, tra l'altro ci tengo anche a precisare che giovani laureati e comunque minimo diplomati, vuol dire che c'è anche una preparazione e una volontà di portare innovazione nel settore. Ci sono molti giovani che si dedicano alla produzione e trasformazione e vendita diretta del proprio prodotto, ci sono aziende magari di dimensioni più grandi che dedicano moltissimo all'innovazione col 4.0, ma anche innovazione all'interno di allevamenti tra il benessere degli animali. Nel PNRR ci sono dei fondi importanti anche sul tema dell'energia, cosa che ultimamente se ne fa tanto parlare e anche perché ha avuto un aumento di costi non di poco conto sul discorso del fotovoltaico sopra i tetti dei capannoni, non nei terreni agricoli logicamente, ma sopra i tetti, e questo può dare una risposta importante, ma soprattutto il fatto che avere generazioni giovani che si dedicano all'agricoltura con un'attenzione sempre di più alta verso la sostenibilità, il prodotto del territorio, questo fa ben pensare che ci sia anche un giusto grado di comunicazione tra il mondo della produzione e il cittadino comune, dove viene valorizzato effettivamente il ruolo dell'agricoltura, soprattutto in questo periodo. Ecco, si parla dunque di sostenibilità. Che tipo di... Sono investimenti ovviamente questi per quanto riguarda i pannelli fotovoltaici, allora anche questo tipo di investimenti sono contenuti all'interno del PNRR, corretto? Sì,
Sì, ci sono dei soldi finanziati dallo Stato, partiranno i bandi tra poco effettivamente per incentivare la copertura dei capannoni, degli allevamenti e quant'altro con il fotovoltaico per l'autoproduzione e anche la vendita di energia. Altro settore importante che sta avendo dei sviluppi molto importanti per le aziende è il biometano, la trasformazione del biogas che prima veniva utilizzato per produrre energia, adesso viene trasformato in biometano, e anche questo è un veicolo importante di comunicazione, dico io, perché per il cittadino sapere che nelle tubazioni del gas del paese corre il gas prodotto da sostanza organica perché abbiamo gli allevamenti nel territorio, vuol dire un approccio completamente diverso. Esatto, quindi è importante anche capire che questa è una forma di transazione, la vera transazione sta anche qui, nel racconto poi del biometano e di quello che succede soprattutto negli allevamenti e che potrebbe succedere all'interno degli allevamenti. Ma un'ultima battuta la voglio fare con lei proprio per quanto riguarda gli allevatori. Li abbiamo intervistati, il problema è legato ovviamente al caro mangime, talmente caro che a volte non è nemmeno conveniente comprare il mangime per una mucca, è più conveniente abbatterla. Siamo ancora in questa situazione o c'è stata qualche correzione in corso d'opera dopo l'allarme lanciato dagli allevatori? Purtroppo siamo ancora in questa situazione, non c'è grandi margini di miglioramento, anche se devo dire che un po' il prezzo del latte è salito, però teniamo ben presente che tra gli aumenti delle materie prime e tutto il resto effettivamente le aziende si trovano in forte difficoltà. Io ho una forte preoccupazione su tutto questo, perché ci sono delle aziende che purtroppo decidono di chiudere perché hanno la possibilità di chiudere, magari sono aziende che magari non hanno neanche un ricambio generazionale e di conseguenza anticipano e ci sono aziende con giovani che hanno fatto investimenti negli ultimi anni che si trovano però nelle condizioni di non poter chiudere e di continuare, perché ritengo che sia anche corretto che continuino. Per cui ci deve essere ancora di più, secondo il mio punto di vista, un'attenzione verso gli agricoltori, gli allevatori per i loro prodotti. È giunto il momento che si debba effettivamente riconoscere. Per quello io continuo a dire che tutte le operazioni che fanno gli agricoltori in questo momento di innovazione e di resilienza, tra virgolette, ritengo che vanno nella direzione del far capire effettivamente al cittadino che avere un allevatore nel comune non è un problema, anzi è una fortuna. È una risorsa. Allora ecco un po' questa è la contraddizione, il futuro, lo sviluppo anche nel lavoro dell'agricoltura, l'innovazione e poi però... Anche perché, mi scusi, dobbiamo tenere presente che nel momento in cui chiude un'azienda zootecnica abbiamo del territorio che va generalmente, in parte va coltivato da altri, ma nella gran parte va abbandonato, di conseguenza si ripercuote ancora di più sul sistema ambientale. Grazie Presidente per le parole preziose che ci ha dato in questo sabato e ovviamente anche molti diversi spunti di riflessione. Martino Cerantola, grazie, la aspettiamo presto di nuovo con noi. Buona giornata a tutti, grazie. Arrivederci. Arrivederci. Allora, avete sentito l'agricoltura, l'innovazione, poi i problemi legati all'allevamento con tanti diversi allevamenti che rischiano di chiudere. Questo è un tema a noi molto caro, anche perché ovviamente vi abbiamo raccontato dei grandi danni che il maltempo ha fatto in tutto il Veneto. Ora però voltiamo pagina perché vogliamo parlarvi di sicurezza. Stiamo dando notizie in questi giorni, diverse notizie legate alle maxi risse a Peschiera del Garda, ai baby vandali nella Marca trevigiana, episodi di furti e microcriminalità nelle abitazioni. Allora, intanto vi presento e saluto e ringrazio per essere con noi Luca Capalbo, segretario provinciale dell'FSP Polizia di Padova, sindacato di polizia. Buongiorno Luca. Buongiorno a tutti e grazie per avermi dato la parola. Allora,
Allora, guardi, noi l'abbiamo voluta qui con noi perché alcuni giorni fa c'è stato un incontro con il sottosegretario all'interno Nicola Molteni, organizzato proprio da voi, per approfondire il tema delle tutele della sicurezza. Quindi sì, la sicurezza sul territorio, ma anche le tutele che spettano alle forze di polizia. Quindi sia tutele proprio diciamo pratiche, ma anche tutele normative. Intanto le chiedo che cosa è emerso in questo convegno, in cui era presente anche il senatore Ostellari e poi appunto, come dicevamo, il sottosegretario all'interno Nicola Molteni. Ieri abbiamo organizzato un convegno al secondo reparto mobile di Padova, dove abbiamo deciso di invitare degli illustri ospiti, anche diciamo specialisti del settore, perché c'era il sottosegretario agli interni Nicola Molteni, c'era il presidente della commissione giustizia Andrea Ostellari, e c'era anche un ex magistrato, un quasi presidente della Repubblica come Carlo Nordio, che domina comunque gli aspetti normativi e legislativi di quello che è la materia. Mi perdoni, state vedendo la locandina, che così, ecco, questa qui è la locandina dell'evento, e dopo sottotitolo un mese di teaser, dopo ne parleremo. Prego Luca. Esatto, abbiamo provato attraverso gli ospiti e i relatori di affrontare delle tematiche che necessariamente devono passare dal mondo politico. I problemi che attanagliano le forze di polizia sono quasi tutte esclusivamente da ricercarsi nella tutela, che, come hai detto giustamente tu, ha due aspetti fondamentali: una tutela che parte dal punto di vista legislativo, quindi da apportare delle modifiche normative, è ovvio che il ruolo della politica è cardine, e uno tecnico che abbraccia un pochettino quello che è la nostra amministrazione o le amministrazioni, perché si parlava di forze di polizia, erano presenti anche altri sindacati, per esempio dell'Arma dei Carabinieri, dei Vigili del Fuoco, della Polizia Locale e della Polizia Penitenziaria. Noi siamo partiti da un dato, dall'aggressione alle forze di polizia. Allora, il dato è allarmante, perché parliamo di 2665 aggressioni in un anno. Questo significa che praticamente noi abbiamo 7 aggressioni al giorno, una ogni 3 ore. Partendo da questo dato, che sembra un bollettino di guerra più che una disamina di un paese democratico e civile, cerchiamo di capire quali strumenti la politica e le nostre amministrazioni possano porre in essere per limitare quelli che sono comunque i problemi, sia di natura operativa, quindi apporti tecnici come il taser, e sia di natura legislativa. Prima tu citavi i fatti di Verona, magari lo approfondiremo, ma partiamo dalla natura per esempio tecnica. Il taser, il vostro sottopancia, è molto emblematico. Il taser, per esempio, nella provincia di Padova era partito in sperimentazione nel 2014, però abbiamo dovuto aspettare 6 anni, cioè il 2022, prima che questa sperimentazione, bloccata a un certo punto, diventasse qualcosa di definitivo. Oggi l'abbiamo distribuito in 113 città, è stato utilizzato formalmente 50 volte, ed abbiamo notato, cosa che i sindacati FSP Polizia diceva da tempo, che la funzione deterrente di questa arma non letale era fondamentale nello svolgimento dell'attività di polizia. È una equazione semplicissima: 2665 aggressioni che con lo strumento del taser molto probabilmente sarebbero finite in maniera differente, perché ce lo dicono i dati di questi primi 6 mesi. Cioè è bastato mostrarlo ieri a Como, in Piazza della Vittoria, per cercare di portare il soggetto non collaborativo, perché sempre di questo stiamo parlando. Non stiamo parlando di utilizzare il taser sul cittadino che va a mangiare il gelato il sabato pomeriggio in Piazza dei Signori. Parliamo dell'utilizzo di un'arma non letale su soggetti che hanno già dimostrato di essere non collaborativi. E quindi è in tutela sia del soggetto al quale viene interessato l'operazione di polizia, che all'operante.
Attualmente abbiamo 4.482 taser distribuiti in Italia. Dobbiamo fare di più. Il convegno serviva proprio per sensibilizzare poi la parte politica a una distribuzione più capillare. Penso per esempio alle specialità, che detta così può sembrare un pochettino strana, ma la specialità della polizia per esempio è la POLFER, dotare Polizia ferroviaria. Polizia ferroviaria, perfettamente. Allora, perché infatti, così lo chiariamo anche ai nostri telespettatori, il taser è in uso a polizia, carabinieri, ma non polizia locale, e quindi lei ci sta dicendo nemmeno polizia ferroviaria? In questo momento le specialità della Polizia di Stato non sono state ancora rifornite dei taser. Mancano fisicamente, materialmente quelli che è lo strumento c'è un croniprogramma che sarà rispettato entro quest'anno e che noi chiediamo di essere velocizzato in buona sostanza. Tra l'altro lei ci stava raccontando che c'è stato questo stop di circa 6 anni, e qui veniamo al problema politico, perché io ricordo che ad introdurre il taser fu l'allora ministro all'interno Salvini, poi ci fu il cambio, quindi il taser in qualche modo venne bloccato, si diceva che non fosse a norma, poi è stato reintegrato dal ministro Lamorgese. Secondo lei quanto è ancora un problema politico il fatto di poter dotare le forze dell'ordine di uno strumento di questo tipo, che appunto lei ha chiarito essere un deterrente, fungere da deterrente? È evidente che sia un problema politico, perché se si fanno degli studi su altre polizie europee, ma anche di carattere mondiale, in America viene utilizzato il taser da anni, in Francia è in dotazione, in Germania è dotazione primaria delle forze di polizia. Allora, se noi abbiamo già abbastanza dati per capire che questo è uno strumento che, dato alle forze di polizia, è estremamente utile, ma non tutela solo l'operante, cioè il poliziotto, il carabiniere o il vigile urbano che ha in dotazione questo strumento, ma anche la persona che poi viene ad essere controllata o comunque sottoposta a quella che è una misura coattiva, è fondamentale, ed è tutto un discorso politico, lo abbiamo potuto notare, anche perché fiori di scienziati e il comitato etico scientifico si è espresso sull'utilizzo del taser in una maniera assolutamente positiva, perché voglio dire, salvo alcuni casi che voglio dire non si possono escludere del tutto, è comunque uno strumento non letale. Certo. Questo è evidente. Questo va assolutamente chiarito. Ci fa un esempio di utilizzo del taser, anche proprio un esempio che può essere capitato a lei o ai suoi colleghi, no? Per far capire quanto importante può essere stato averlo in quel momento. Su 2665 aggressioni alle forze di polizia gli esempi sarebbero migliaia. Sì. Si va dalla persona in stato di ubriachezza molesta che aggredisce con un coltello o con un oggetto contundente, che in quel momento, per riportare, che minaccia l'altrui incolumità o la propria incolumità, cioè tutti abbiamo negli occhi per esempio il ragazzo di colore a Roma che brandendo un coltello passava da macchina a macchina, e purtroppo l'operatore, per cercare di riportare a uno stato di sicurezza quell'intervento, ha dovuto aprire il fuoco con un'arma d'ordinanza. Diciamo che anche l'effetto visivo è estremamente diverso. Anche perché le parole, insomma, a volte non bastano, soprattutto quando c'è uno stato di alterazione, quindi dovuto a alcol e a droghe, e poi ad esempio quando parliamo di branco. Mi viene in mente la rissa di questi ragazzini a Peschiera del Garda, qui siamo centinaia di ragazzini, quindi il vero e proprio branco, che mi sembra, ma lei Luca mi deve correggere se sto sbagliando, uno dei problemi più attuali, questo delle baby gang, di questi branchi che si muovono insieme e che quindi spesso rischiano anche di non riuscire a fermarsi di fronte alle forze dell'ordine, alla pattuglia che arriva, perché sono tanti e si fanno forza tra di loro. Ecco, la tutela delle forze di polizia dal punto di vista operativo passa proprio da questo, dal cambiamento di tipologia di intervento che le forze di polizia
e sono chiamate a dover fare. Questo fenomeno, il fenomeno delle baby gang, delle risse, della movida violenta, è un fenomeno che noi abbiamo scoperto nel post-Covid. Ci siamo resi conto, lo dicono i professionisti del settore, noi ci occupiamo di sicurezza, non certo di psicologia, ma è ovvio che i professionisti del settore dicono che il lockdown abbia in qualche maniera influenzato in maniera negativa una generazione che ha mancato di contatto sociale, ha mancato di convivialità sociale, e questo ha avuto un riverbero di carattere violento poi in quelli che sono i momenti di aggregazioni, che può essere la movida del sabato sera in discoteca, come può essere poi i momenti come quelli di Peschiera, dove centinaia di gruppi di ragazzi quasi per gioco, noi abbiamo riscontrato una cosa che è stranissima, cioè addirittura delle challenge, cioè dei momenti in cui gruppi di ragazzi si incontrano per dar vita poi a quelli che sono degli scontri di natura fisica che evidentemente le forze di polizia dovranno fronteggiare. Ed è evidente che non ci troviamo di fronte a dei pluripregiudicati per cui anche si affrontano psicologicamente in una maniera differente, e qui entra anche in campo quello che è la difficoltà del fare il poliziotto nel 2022, e qui entra anche in campo un altro aspetto importante che bisogna analizzare, cioè i suicidi. Noi delle forze di polizia dall'inizio dell'anno abbiamo assistito a 29 eventi suicidari nelle forze dell'ordine, e basti pensare che negli ultimi 10 giorni sono state 5 le forze dell'ordine che hanno deciso di togliersi la vita, e tutto questo contribuisce, si dice sempre non è per motivi di lavoro, però quanto influisce poi il lavoro su tutte le serie di problematiche diciamo comuni, quindi famiglia, economia e quant'altro, e diciamo che affrontare questi ragazzi con un carico emotivo già abbastanza provato, con delle leggi, soprattutto con una magistratura che è chiamata gioca un ruolo fondamentale anche il giornalismo in questo, perché mancando dei protocolli operativi per poi sanare questi problemi delle baby gang chiari e precisi, cosa succede? Che si lascia l'interpretazione del momento, e siamo sempre poi soggetti a quello che è il giudizio sia dal punto di vista mediatico che dal punto di vista giudiziario il giorno dopo, comodamente seduti sul divano, se mi permetti anche l'espressione colorita, ma è vero, cioè noi siamo chiamati a dover affrontare una problematica in pochi frangenti di secondi, e questi hanno sicuramente un carico emotivo e psicologico che incide sul dato dei suicidi. Senta, è importante quello che lei ci sta dicendo, anche perché poi voi lavorate in qualche modo sotto organico. Io leggo e utilizzo il foglio per aiutarmi, perché proprio sono i dati che avete diffuso dopo l'incontro attraverso un comunicato. Oggi abbiamo 99.000 poliziotti, prima della media erano 210.000, abbiamo l'età media più alta d'Europa, operatori appunto che soffrono anche di disagio e malessere, e da qui al 2030 ci saranno più di 40.000 poliziotti che andranno in pensione, un po' come per i medici il problema riguarda anche le forze di polizia, ovvero i pensionamenti. Quindi stiamo parlando di situazioni, insomma, persone che magari emotivamente sono provate, ma anche proprio di condizioni di lavoro in cui siete decisamente sotto organico, quindi con la richiesta di fare straordinari. Anche qui, allora, che cosa servirebbe? Maggiori assunzioni, nuove procedure appunto per assumere anche diciamo più velocemente, e che cosa significa essere sotto organico? Ci fa un esempio? Allora, partiamo da un presupposto. Lei giustamente prima citava del fatto che siamo una delle polizie più anagraficamente datate d'Europa, però c'è anche qualcosa di positivo. Siamo anche una delle polizie
che in Europa investe di più in formazione e aggiornamento e questo ci dà una sorta di leadership nel settore. Perdonami, ma questo bisognava dirlo. Assolutamente, ma noi dobbiamo dire tutto. È di una polizia stressata e anagraficamente troppo in là. Il problema invece è che manca progettualità nella risorsa umana. Per dirlo in parole più povere, è che questi dati che noi abbiamo fornito ieri non sono usciti fuori ieri, cioè non ce ne siamo resi conto ieri. Il decreto Madia noi l'avevamo aspramente contestato perché avrebbe avuto nel corso degli anni, e lo ha avuto perché le dichiarazioni di ieri sono emblematiche, ha messo in luce quelle che sono una problematica di carattere organizzativo. Pensiamo per esempio ai reparti mobili. Lo scorso anno noi abbiamo fatto come organizzazione sindacale una manifestazione di fronte al reparto mobile di Padova. Quella manifestazione era per attirare l'attenzione dal punto di vista mediatico sulle condizioni lavorative che spesso l'operatore di polizia che è chiamato a rispondere alle esigenze di ordine pubblico spesso va in sovrannumero di ore di straordinario perché con 40.000 agenti in meno è ovvio che il lavoro che deve essere garantito H24 per il cittadino, noi siamo al servizio del cittadino, deve essere in qualche maniera poi compensato da quello che si ha. La compensazione in termini di risorse umane significa un aumento delle ore di straordinario, un aumento dell'indice poi di attenzione operativa, perché sinceramente avere delle persone che a 57 anni, pur avendo un ottimo aggiornamento, pur avendo un'ottima professionalità, perché ti ricordo siamo i migliori in Europa, questo lo possiamo dire, però essere in un servizio di volante come sto vedendo in questo momento o di polizia stradale non è cosa semplice. Servono risorse immediate, servono impegni concreti da parte della polizia, da parte del mondo politico, perché la polizia poi è uno di quei settori, le forze di polizia in generale sono quei settori che il cittadino percepisce di più come sicurezza. Quindi a questo proposito, Capalbo, in ultima battuta, abbiamo pochi minuti, ma volevo chiederle, è uno dei titoli che abbiamo scelto di dare anche al suo intervento, secondo lei c'è un problema sicurezza a nord-est? Stiamo dando tante notizie di cronaca ultimamente, c'è un problema di sicurezza e se sì, secondo lei perché? È evidente, potrei parlare da sindacalista e non da poliziotto o da cittadino e non mi sbaglierei, cioè basta fare una piccola passeggiata in via Piave a Mestre per capire che un problema di sicurezza c'è. Basta vedere alcune porzioni delle città del Veneto per comprendere che c'è un problema, e a questi che diciamo sono i problemi storici poi della sicurezza in Veneto, cioè lo spaccio, la problematica legata agli stupefacenti, ce n'è uno nuovo. Quindi si aggiunge a questi problemi il problema della movida, delle baby gang, quello che stavamo dicendo, che è un problema forse anche più complicato rispetto a quello dello spaccio e quindi del degrado connesso alle attività di spaccio, perché poi le attività di spaccio spesso lasciano lo spazio ai reati predatori, quindi ai furti, alle aggressioni. Sì, c'è un problema di sicurezza, è impossibile negarlo. La vostra ricetta come forze di polizia? Far operare gli agenti di polizia in sicurezza, sia dal punto di vista normativo. È impossibile che un agente di polizia possa ricorrere alle proprie economie per giustificarsi dinanzi all'autorità giudiziaria con un avvocato che deve pagare lui. E il fondo di assistenza per queste cose deve essere ampliato, perché è impossibile che un operatore di polizia
si presenti su un intervento con uno stato emotivo di preoccupazione. Se abbiamo tutti i mutui, voglio dirla nella maniera più spicciola possibile, abbiamo tutti problemi economici. Se a questi problemi economici si deve aggiungere anche i problemi inerenti al nostro servizio, operando naturalmente nella maniera più chiara possibile, perché noi siamo quelli che paghiamo 3 volte in più, quindi chi sbaglia da noi paga e deve pagare, perché è giusto che sia così, ma chi opera secondo le leggi non può ritrovarsi nell'arco di un'operazione a dover rispondere economicamente di quello che lui ha fatto. Quindi tutela legale. Luca Capalbo, grazie per essere stato in nostra compagnia, per averci reso questa fotografia così lucida e chiara del settore, di come state lavorando e di che cosa forse servirebbe in più anche per rendere più sicure le nostre città e per aiutarvi a lavorare meglio. Grazie Luca Capalbo del sindacato. Io ringraziare te e tutti quanti quelli che ci hanno ascoltato. Arrivederci e buon lavoro a tutte le persone, tutti gli agenti che lei oggi ha rappresentato. Arrivederci. Grazie. Allora noi ci fermiamo, pochi minuti, previsioni del tempo, pubblicità e poi parleremo di lavoro in Veneto, grandi dimissioni in Veneto, perché la CISL ha fatto un'indagine e sentirete che cosa ha scoperto. Cooperativa Agricola Volpago. Da noi trovi la carne fresca di prima qualità, genuina e salutare per il tuo benessere. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa e Tre Baseleghe. Benvenuti al Meteo. È ancora l'anticiclone che comanda l'andamento del tempo sul nostro territorio. Vediamo insieme il dettaglio di sabato 4 giugno. Sul Veneto tanto sole ovunque, il cielo si presenterà sereno e sgombro da nubi come vediamo. Qualche addensamento soprattutto in prossimità dei rilievi, ma in genere senza conseguenze. Clima caldo con temperature in aumento, minime comprese tra 18 e 21 gradi, massime invece oscillanti tra i 27 e i 33 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, anche in questo caso ampio soleggiamento, cielo terso e limpido sui monti, dal pomeriggio qualche possibile isolata pioggia. Temperature minime sui 17-23 gradi, massime intorno ai 30-32 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove sarà soleggiato anche qui. Col passare delle ore aumenterà però il rischio di rovesci e temporali, specie sui settori di confine. Temperature minime intorno ai 18-19 gradi, massime intorno ai 32 gradi. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago. Da noi trovi la carne fresca di prima qualità, genuina e salutare per il tuo benessere. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa e Tre Baseleghe. Buongiorno, bentornati, prima edizione Antenna 3 Nord-Est, l'informazione dell'ora di pranzo che vi accompagnerà fino alle 14:30. Abbiamo fatto un primo focus raccontandovi tutte le notizie di cronaca di questa giornata, tutti i fatti accaduti in Veneto, poi il focus si è spostato sull'agricoltura con la Coldiretti Vicenza, il presidente Martino Cerantola, per fare un po' la conta dei danni e spiegare lo stato attuale del settore in questo momento, e poi abbiamo parlato di sicurezza con Luca Capalbo dell'FSP Polizia di Padova. Ora invece parliamo di grandi dimissioni, perché l'osservatorio della CISL del Veneto ha fatto il conto e pensate, è emerso un dato incredibilmente importante, ovvero quest'anno le dimissioni da parte proprio di lavoratori che avevano anche un contratto a tempo indeterminato sono raddoppiate, ovvero sono aumentate del 50% rispetto allo scorso anno. Ne parliamo con Gianfranco Refosco, segretario della CISL del Veneto. Buongiorno Gianfranco, grazie. Buongiorno a lei e a tutti i telespettatori. Allora, intanto, che cosa ci racconta questo dato che ho appena detto, trovato dall'osservatorio della CISL? Cioè, come possiamo fotografare il mercato del lavoro in Veneto in questo momento? Il mercato del lavoro in Veneto in questo inizio 2022 è un mercato molto dinamico, molto diverso da quello del passato, quello di prima della pandemia.
i dati di Veneto Lavoro registrano un dato record nelle dimissioni. Nel primo quadrimestre di quest'anno sono state circa 70.000 in Veneto, 70.000 persone che hanno dato le dimissioni da un posto di lavoro, per la stragrande maggioranza un posto di lavoro a tempo indeterminato. Cos'è successo? Noi abbiamo provato a capire cosa sta succedendo e come si comportano le lavoratrici e i lavoratori. Abbiamo scoperto che la maggior parte di loro lasciano il posto di lavoro non per dedicarsi ad altri tipi di attività, ma fondamentalmente perché hanno ricevuto offerte di lavoro migliori, e si tratta quindi per la grandissima maggioranza di persone che semplicemente cambiano lavoro sperando di trovarne uno migliore di quello da cui provengono. Quali sono le condizioni migliori a cui si aspira allora? Guardi, noi abbiamo un osservatorio particolare perché con il meccanismo delle dimissioni telematiche, che è stato introdotto dal governo nel 2016 per evitare il triste fenomeno delle dimissioni in bianco, i lavoratori devono dare le dimissioni in via telematica sul portale del Ministero. Molti lavoratori, molte lavoratrici preferiscono affidarsi al servizio del sindacato anche per una questione di dimestichezza tecnologica, quindi noi abbiamo un osservatorio di circa 20.000 dimissioni all'anno che passano per i nostri uffici. Naturalmente con questi lavoratori e con queste lavoratrici chiediamo i motivi delle dimissioni e anche quelle che sono le scelte che vengono fatte. Molto spesso si tratta di persone che cambiano lavoro perché ne trovano uno più remunerativo, perché lo trovano più vicino a casa in molti casi, o perché riescono a conciliare meglio vita lavorativa e vita privata. Quindi diciamo che sono scelte di miglioramento quelle che permette di fare oggi il mercato del lavoro, un mercato del lavoro, lo sottolineo, dove la domanda di lavoro da parte delle imprese in molti settori è superiore all'offerta. Senta, infatti stiamo parlando anche della crisi degli stagionali, tutto il comparto turistico che non riesce ad esempio a trovare personale, ma anche nell'agricoltura, e ne abbiamo parlato prima con Coldiretti. Faccio un po' l'avvocato del diavolo e le chiedo, molti imprenditori danno la colpa al reddito di cittadinanza o a tutti i paracadute che sono stati predisposti dal governo, dalla NASPI, appunto il reddito di cittadinanza, a fronte di tante persone che scelgono di non lavorare o quantomeno di non fare più il lavoro che stavano facendo prima. È un dato che anche voi avete riscontrato, oppure si lascia sempre per un altro posto di lavoro? No, la maggior parte delle persone che vengono a dare le dimissioni, che incontriamo noi, vengono, e la loro prima domanda è come fanno a non prestare il preavviso, perché c'è già un'altra azienda che li aspetta. Quindi sono persone che non è che scelgano la vita contemplativa o altri tipi di soluzione, sono persone che scelgano di cambiare lavoro. Quindi quali sono le offerte? Parliamo proprio di settori, ci aiuti un po' a capire quali sono i settori in cui questa domanda sta aumentando e quali sono invece i settori che stanno vedendo grandi dimissioni. Ma allora la maggior parte, diciamo, il settore da cui si dà maggiormente le dimissioni è quello del terziario. Quindi commercio, turismo, servizi. Questo dato però andrebbe analizzato con maggiori informazioni che noi non abbiamo, perché è vero che è il settore da cui si danno più le dimissioni, ma è anche il settore che ha il maggior numero di posti di lavoro occupati nella nostra regione, quindi non è un dato significativo. È un fenomeno che abbiamo misurato, anche se non siamo in grado di dare una affidabilità tale da segnalare un fenomeno. Molti che danno le dimissioni dal settore del turismo e del terziario per andare nel manifatturiero e nell'artigianato, quindi un ritorno, diciamo, al mestiere produttivo. Ecco, questo è un piccolo segnale che spiega anche perché in alcuni settori del terziario si fa tanta fatica a trovare personale. Sì,
E quindi questa è una motivazione anche importante, perché noi stiamo raccogliendo proprio il grido di allarme di tanti imprenditori, addirittura tanti ristoranti che non apriranno o quantomeno apriranno soltanto a pranzo e non la sera, ad esempio sul litorale veneto, proprio perché non riescono a trovare personale. Che cosa ne pensa proprio dal vostro osservatorio dal punto di vista invece della correttezza, no? Di come poi si svolge un rapporto di lavoro? Le persone che vi hanno chiesto di certificare le loro dimissioni hanno anche lamentato determinate situazioni lavorative pesanti, perché anche questo, no? Forse sta emergendo, i diritti dei lavoratori che non sempre vengono rispettati. Diciamo che quello che noi vediamo sta succedendo nel mercato del lavoro nel post pandemia è una situazione completamente diversa da quella che vedevamo prima. Oggi sono di più le aziende che cercano dei lavoratori, che cercano lavoro, soprattutto parlo di quelli dotati di competenze spendibili, per cui oggi il lavoratore può permettersi di scegliere, cosa che magari prima aveva meno possibilità di fare. Diciamo che in alcuni settori c'è da fare un'analisi approfondita, perché a parte c'è chi dà la colpa al reddito di cittadinanza o agli ammortizzatori sociali. Noi riteniamo da questo punto di vista che ci sarebbe un modo molto semplice per ovviare a queste problematiche, e cioè di rendere obbligatorio per chi ha ammortizzatori sociali o sussidi partecipare a percorsi formativi o del reinserimento lavorativo. Questo permetterebbe di fare chiarezza. È certo che però c'è anche un'altra dimensione del problema che va messa sotto attenzione, perché se con reddito di cittadinanza prendo 500 euro ed è un reddito, come dire, paragonabile a quello che mi viene offerto per un posto di lavoro, allora forse il problema sta anche sul lato retribuzioni, ecco, diciamolo così. Le retribuzioni attuali sono adeguate a quello che un lavoratore giovane o meno giovane si aspetta e che trova nel mercato del lavoro. Qui c'è un grande tema, che è il tema contrattuale, che va assolutamente rilanciato. Sono davvero così bassi, segretario, gli stipendi in Italia, in Veneto? Guardi, noi abbiamo fatto un'analisi a livello nazionale sul famoso reddito minimo di cui si parla molto, e vediamo che dove vengono applicati i contratti nazionali stipulati da CGIL, CISL, UIL, il 98% dei lavoratori ha un reddito superiore a quello che vorrebbe essere indicato come reddito minimo. Ci sono due problemi soprattutto che colpiscono il mercato del lavoro. Il primo è che molti datori di lavoro applicano contratti diversi da quelli firmati da CGIL, i cosiddetti contratti pirata, che hanno retribuzioni più basse. Il secondo tema, che riguarda soprattutto l'occupazione femminile, ma anche una parte di occupazione maschile, è il cosiddetto part-time involontario, cioè ti assumo però ti faccio fare 12, 15, 18 ore a settimana, per cui il reddito di fine mese non sarà comunque sufficiente per una vita decente. Ecco, questi sono due fenomeni che abbiamo anche in Veneto e che vanno affrontati con la dovuta determinazione. C'è anche il fenomeno del ti pago fuori busta, questo è il tuo stipendio e poi c'è il fuori busta, c'è l'integrazione in nero? Questo purtroppo c'è sempre stato anche nella nostra regione come nel resto d'Italia. Certo, ovviamente. E se posso dirlo è uno dei motivi che oggi ci portano ad avere una popolazione di pensionati con pensioni molto molto basse, perché si pensa di avere un vantaggio ad avere la retribuzione in nero, parlo anche per qualche lavoratore e per molte imprese che la vendono così, però poi ci se ne accorge quando si va a fare i conti della pensione oppure quando si ha bisogno degli ammortizzatori sociali, perché chiaramente il lavoro irregolare non dà nessun tipo di copertura. Ecco, quindi è una scorciatoia che molto spesso si ritorce contro alle imprese e soprattutto ai lavoratori che scelgono o che magari sono costretti a questo tipo di lavoro. Per questo motivo noi invitiamo tutti i lavoratori che hanno questo tipo di condizione di rivolgersi agli sportelli sindacali, perché le leggi di tutela ci sono e permettono di avere sicuramente condizioni di lavoro migliori. È
È un cambio di approccio, no? Giustamente come dice lei, è un cambio di visione, di approccio anche proprio al lavoro e alla propria partecipazione contributiva. Grazie segretario per essere stato con noi, per averci dato questa fotografia. Adesso ne parleremo con un imprenditore del mondo dell'acconciatura, i professionisti della bellezza di Confartigianato, quindi proveremo a parlare di lavoro da un altro punto di vista, oltre a quello di cui abbiamo dibattuto in questo momento. Conto di rivederla ancora qui ospite con noi a Prima Edizione. Grazie. Grazie, ci spero anch'io. Arrivederci. Arrivederci Gianfranco Refosco, segretario della CISL del Veneto. Buona giornata a lei. Allora la regia mi dice che è già collegato, che è il presidente della comunità degli acconciatori di Confartigianato Imprese Marca Trevigiana, Gian Antonio Papa. Buongiorno. Buongiorno a voi. Allora, non so se lei ha avuto modo di sentire la chiacchierata che abbiamo appena fatto con il segretario della CISL un po' l'ho sentita, del Veneto, però si parlava di lavoro. Allora, intanto io vorrei capire da lei, questi 2 anni di Covid come hanno impattato sul lavoro degli acconciatori, dei saloni professionisti della bellezza, perché voi siete rimasti chiusi come tanti altri, ma avete pagato insomma un prezzo molto caro. Come è cambiato l'accesso a appunto la vostra professione e se insomma c'è anche stato un'impennata del fenomeno dell'abusivismo? Allora, diciamo, facciamo un discorso, partiamo un po' da dietro, da tempo prima. Già prima del Covid i saloni erano un po' divisi tra di loro. In che senso? C'è chi continuamente si aggiornava e chi purtroppo si era fermato. Cosa vuol dire questo? Che fermarsi in un lavoro come il nostro di acconciatore vuol dire non aprirsi al mercato, non essere odierni. Tutto questo dopo il Covid è diventato, diciamo, una cosa devastante, perché abbiamo visto chiaramente che chi ha continuato ad aggiornarsi e ha continuato ad essere diciamo, predisposto per un mercato nuovo e a proporre nuovi servizi è riuscito dopo il Covid a superare la fase, diciamo, di crisi data da, diciamo, che per quanto poco le persone quando hanno ricominciato a ritornare nei nostri saloni sono spariti dei servizi inizialmente, quindi anche le signore che si facevano il colore prima, qualcuno non hanno fatto più il colore, le pieghe sono diminuite moltissimo. Logicamente i saloni più predisposti ad altri servizi hanno fatto un po' da padroni, hanno cominciato e lavorano tuttora bene e quindi creando un mercato un po' diverso in quello che può essere l'odierno, insomma, perché la verità è questa adesso, in questo momento. È cambiato in questo senso, è diventato un lavoro più qualificato ulteriormente. Era già in atto questa situazione, il Covid ha accelerato tutto questo. Ecco, anche voi fate fatica a trovare personale, è un tema di cui ci siamo occupati, abbiamo appena parlato con la CISL delle grandi dimissioni in Veneto. Tanti giovani hanno lasciato il posto di lavoro perché questi 2 anni di pandemia li hanno cambiati. Sì. Allora, guardi, proprio ho parlato ieri sera con dei colleghi, ci siamo confrontati. Allora, diciamo che i ragazzi che escono dalle scuole ce ne sono. E anche che sono anche preparati abbastanza bene, bisogna comunque quando entrano in un salone bisogna trovare il sistema che bisogna portarli, diciamo, ad una qualifica più elevata, perché entrare in salone vuol dire mettersi a contatto con la gente e quindi c'è un discorso molto particolare dietro di psicologia, di adattamento alle persone, di dare un servizio di un certo tipo. Però sta mancando, da quello che percepisco io e da quello che mi viene detto anche dai colleghi, vengono a mancare le persone qualificate nei nostri saloni. Qualificate vuol dire che magari prima si trovava la persona che aveva fatto già i 5-10 anni di lavoro ed era pronta a fare il taglio, era pronta a fare la piega finita. Adesso stranamente vengono a mancare, ce ne sono pochissime disponibili a lavorare e non si capisce che fine hanno, oppure chi le ha, se le cerca di tenersene molto strette, insomma, però sono sparite completamente dalla circolazione. E non si riesce a capire
il perché ancora. Voi avete fatto una bella kermesse, no? Avete creato una giornata in Piazza Borsa lo scorso weekend, dove avete fatto incontrare le scuole della Marca, le avete fatte, come dire, gareggiare su taglio, piega, colore, insomma le avete messe a confronto, no? Quindi per le scuole messe a confronto con i professionisti, perché c'erano tutti i presidenti mandamentali dei vari, Vittorio Veneto, Conegliano. Ecco, anche qui, no, è stato importante perché c'è bisogno, io intuisco, di un maggior legame tra le scuole, da cui poi escono i professionisti, e poi alla fine il mondo del lavoro. Sì, è stata creata questa amministrazione per far, diciamo, partecipare i ragazzi a quello che poteva essere non una gara, ma un portare delle idee nuove. E infatti sono viste delle idee molto particolari e anche spiegate dai ragazzi in maniera molto, molto soddisfacente, che di solito, diciamo, che non, era anni che non vedevo una preparazione così forte. Diciamo che la collaborazione tra le scuole con noi, abbiamo cominciato ora a dare molta importanza a questo tipo di sinergia, perché riuscire a creare, perché le scuole fanno la base praticamente, creano una base nell'allievo che è molto importante, e se noi vogliamo entrare in queste scuole, in che maniera? Aiutando i ragazzi quando escono ad arrivare a, diciamo, fare il percorso giusto per approcciarsi con la clientela, quindi un accompagnamento verso quello che può essere il mondo del lavoro diretto, perché noi siamo a contatto direttamente con la gente, quindi bisogna anche sapersi comportare, sentire molto, ascoltare le cosa vuole un cliente, capire le esigenze totali, perché oggi la gente è diventata molto molto particolare ed esigente, è quello che, diciamo, che ultimamente vedo che va per la maggiore, insomma. Questo è il sistema per lavorare oggi, insomma. Allora, che cosa chiedete voi come categoria ai giovani di oggi, no? Per diventare i professionisti di domani? Sì, allora, ecco, quello che sta mancando oggi è un po' la grinta, cioè il non mettersi in discussione in continuazione. Praticamente il nostro lavoro è aggiornamento continuo. Quando si esce da una scuola, logicamente si ha un'infarinatura, diciamo, un po' di tutto, però non si è finito di imparare. Bisogna purtroppo investire di nuovo, e soltanto investendo riesci, facendo corsi di nuovo. Allora, non sono forte nel colore, devo investire. Nel taglio ho fatto soltanto una volta la base, 2 volte, bisogna investire di nuovo. Lo stesso vale per quello che può essere la piega, tutti i vari servizi che adesso servono per creare, diciamo, un acconciatore di un certo livello. Quindi noi quello che possiamo dire ai nostri giovani, o chiediamo ai nostri giovani, è di sacrificarsi un po' di più per essere veramente degli acconciatori di qualità e portare nel loro bagaglio tutte quelle piccole cose che servono per essere un domani al top ed essere concorrenziali nel mercato, logicamente. Quindi anche per restituire un po', come dire, dignità alla professione, il salone, quello che era una volta, no? Il grande salone dove si facevano anche esperienze, voglio dire, non solo una piega. Esattamente. Infatti oggi il salone cos'è? Oggi il salone oggi è un insieme, diciamo, di persone messe assieme, è una squadra che lavora, in poche parole, no? Un salone che funziona è una squadra che lavora, uno magari è un po' più bravo nel colore, uno è un po' più bravo nella piega, uno segue il discorso curativo, qualcun altro magari all'interno è più forte nel taglio, però mettendo insieme tutte le varie sinergie si arriva ad avere un salone di un certo tipo. Logicamente il titolare deve avere tutte queste competenze, ma in maniera molto elevata, per essere concorrenziale in un mercato che è molto selettivo oggi, e quindi più si riesce a investire, sacrificarsi, perché delle volte i lavori bisogna farli non una volta soltanto per riuscire a farli bene. Purtroppo il nostro è un lavoro manuale e quindi delle volte bisogna anche mesi per arrivare, anche qualche anno per arrivare a essere veramente al top di tutto. Sono aumentati i costi, Papa? In ultima battuta mi è venuta in mente questa domanda, no? Dopo il Covid, con tra igienizzare, insomma, anche tutti i dispositivi di protezione, in più adesso c'è il caro energia. Quanto sono aumentati i costi?
Beh, allora l'energia, stiamo parlando di un 30%, è abbastanza forte il discorso dell'energia, il discorso prodotti dal 10 al 15%, anche in certi casi anche un 20%, e comunque tutto un po' aumentato, i costi sono un po' tutti aumentati in un salone. Si parla, io ho fatto una media quest'anno tra luce, energia e varie cose, siamo alla media di 20-22%, facendo un globale degli aumenti. E come si fa a difendersi, Presidente? No? Voi avete anche come categoria dato delle indicazioni su un eventuale aumento dei prezzi, cioè come ci si difende? Difendersi vuol dire riuscire a concretizzare il più possibile quello che può essere i tempi di lavoro, trovare un sistema all'interno, anche se occorre, io dico sempre, bisogna cercare magari di fare meno ore in salone, perché è inutile fare 11 ore in salone, magari farne 9, perché già 2 ore in meno vuol dire risparmiare, che può essere il discorso energetico, qualche turno in meno per quel che riguarda anche il discorso lavoro, e magari lavorando un po' in meno sono tutti un po' più contenti sotto un punto di vista, e con questo si riesce un po' a limare quelli che possono essere i costi. Insomma, ecco, tutto qua non è semplice oggi, non è semplice, bisogna rivedere un po' tutto, perché le cose sono cambiate talmente velocemente che bisogna mettersi a tavolino e parlarne e riuscire anche a capire dove limare, insomma, non è semplice. Papa, grazie davvero per essere stato in nostra compagnia, per averci dato un po' questa fotografia del vostro mondo, del mondo degli acconciatori, di come sono cambiate le cose, di che cosa chiedono oggi gli imprenditori ai giovani che si affacciano al mondo del lavoro. Grazie a Gian Antonio Papa, arrivederci. Buona continuazione, arrivederci. Buon lavoro a lei, arrivederci. Grazie. E noi di lavoro parleremo tra pochissimo, perché si sta per collegare l'assessore Elena Donazzan, che in questo momento si trova al Festival dell'Economia di Trento, quindi cercheremo un po' di capire che cosa ha carpito appunto dalle primi convegni che l'assessore ha seguito, ma poi toccheremo proprio questi temi: le competenze, le ambizioni, le aspettative e i talenti, come farli fruttare al meglio. Tra poco. 14 in punto, ben ritrovati con questa prima edizione di Antenna 3, e vi abbiamo raccontato tante cose in questo primo spazio, e in quest'ultima parte ci stiamo occupando di lavoro, prima con i dati sulle grandi dimissioni forniti dall'Osservatorio della CISL del Veneto, poi con il racconto della comunità degli acconciatori della marca Confartigianato Marca Trevigiana, che ci hanno spiegato come in questi 2 anni si è trasformato ed è cambiato il lavoro dei professionisti della bellezza. E siamo in attesa di collegarci con l'assessore regionale all'istruzione, formazione e lavoro Elena Donazzana, ma intanto prima vi facciamo vedere, ripercorriamo quello che è accaduto ieri con lo sciopero degli studenti dell'istituto Fogazzaro. Siamo nel Vicentino, ripresi dalla preside perché arrivavano a scuola con dei vestiti non consoni. La preside ha negato dicendo: sono amareggiata, mi sento infangata, e valuta addirittura l'ipotesi di procedere per vie legali. Ripercorriamo la faccenda, perché poi ne parleremo ovviamente con l'assessore Donazzano. Scioperiamo per il vostro buon gusto, tra gli slogan che hanno animato lo sciopero degli studenti del Fogazzaro, in centinaia stamattina radunati in Contraburci contro il presunto controllo sull'abbigliamento di alcune allieve da parte della dirigente scolastica, in piazza per dire no ai divieti. Per dire che non è possibile che all'interno della scuola vengano usati questi toni. Come si deve andare a scuola vestiti? Bisogna andare a scuola in maniera consona all'ambiente, quindi canottiere e shorts chiaramente non sono la ragione per cui stiamo lottando, ma sicuramente se dobbiamo essere rimproverati per questa cosa, non è questo il modo di farlo. Studenti che hanno stilato una relazione di quanto sarebbe accaduto venerdì all'interno di una classe terza, in base alle testimonianze di alcune studentesse, in cui la preside avrebbe espresso commenti paternalisti di stampo sessista e grassofobici. La cosa importante è che ogni studente si senta proprio agio all'interno della scuola, perché la scuola è il luogo dello studente, deve sentirsi bene. Poi pensiamo che sia corretto in un certo senso non venire a scuola come, citando la preside, si va in spiaggia, però nonostante questo non è neanche giusto che vengano fatti certi commenti a ragazze, soprattutto in un'età molto critica.
commenti che la dirigente nega categoricamente, confutandoli uno ad uno, in primis come non avrebbe mai annunciato note disciplinari a chi vestito in modo ritenuto non consono. Sono amareggiata e mi sento infangata, perché hanno detto cose che non esistono. Dura la reazione della dirigente, che sta valutando se procedere legalmente e resta ferma sulla posizione. Da una parte io ho fatto presente che la scuola non è una spiaggia e si viene vestiti in maniera consona, e su questo non mi muovo. La decisione era quella di portare al Consiglio d'istituto l'anno prossimo, perché ormai siamo in scadenza, per scrivere un codice di abbigliamento. Ero amareggiata per questa cosa e l'avevo detto a quella classe, che ha volutamente travisato, o almeno l'estensore di quel documento anonimo ha travisato quanto io ho detto. È venuta a sapere dello sciopero dagli organi di informazione senza che gli studenti cercassero prima un confronto e un chiarimento, e oggi amplia la riflessione sulla necessità di un cambio di rotta. C'è bisogno di rifondare le regole e purtroppo socialmente c'è un fraintendimento mostruoso sulla libertà personale. In quella classe ho tentato di spiegare la differenza tra libertà e licenza. Allora, la vedo già collegata e allora cambiamo in qualche modo la scaletta, perché avendo fatto vedere questo servizio non possiamo non chiedere un commento all'assessore Elena Donazan, assessore all'istruzione, formazione e lavoro, che vedo collegata e che è a Trento, se non sbaglio, per il Festival dell'Economia. Buongiorno. Buongiorno a voi, sì, appunto da Trento vi saluto perché ero qui per il Festival dell'Economia, però è molto opportuno quello che possiamo, diciamo, commentare adesso, perché in fondo rispetto delle regole e preparazione verso una vita attiva passa anche dal sapere che la scuola è un luogo massimo delle istituzioni e si deve essere attenti a questo, si deve essere rispettosi. Io ho difeso la preside come ho difeso altri dirigenti scolastici che hanno preso la stessa posizione e credo che ce ne sia più di uno oggi. Segno questo che sta diventando un problema. È un problema proprio quello dell'atteggiamento con cui si va a scuola, e atteggiamento significa anche modo di abbigliarsi, perché soprattutto a quell'età lì, cioè l'età dell'adolescenza, l'età della formazione, deve esserci un progetto educativo tutto compreso. Non siamo persone in un modo e ci comportiamo in un altro senza pensare che questo non determini anche un cambio di atteggiamento. La scuola è un'istituzione e credo che avere delle regole anche nell'abbigliamento sia molto giusto. Poi ho capito dalle parole della preside che si tratterebbe anche di un documento anonimo. Ecco, io credo che invece la responsabilità passi da un'altra cosa, Anna, cioè da un confronto che pure a scuola c'è e deve esserci anche su questo, ma non si può contestare tutto, non si può contestare sempre l'autorità, non si può mettere in discussione, diciamo, anche del buon senso, perché come le ragazze che avete intervistato hanno ben detto, non si va vestiti a scuola come si va in spiaggia, purtroppo invece accade. Senta, ma tanto da rendere necessaria l'istituzione di un codice etico, che quindi potrebbe essere necessariamente pubblicato scuola per scuola, cosa ne pensa di questa proposta della dirigente? Ma veramente ha parlato di un codice di abbigliamento, sì, no? Che credo che un codice etico è già qualcosa di più importante, ma guardi che in qualche modo nelle scuole si sta già intervenendo, solo che va bene quando il codice etico è che bisogna necessariamente parlare di LGBT. Non va più bene quando diciamo che invece l'abbigliamento deve essere consono, perché io credo che invece si debba tornare a immaginare la scuola per quella che è, un luogo dell'educazione dove si imparano le regole. Questo è la scuola, no? Si imparano le regole, della vita sociale, si inizia tra pari a muoversi con il rispetto dovuto a chi sta apprendendo, anche nella dialettica tra studente e docente, che resta l'autorità, non può essere contestato su tutto. Guardi, lo dico anche quando mi trovo di fronte a magari a qualche comportamento di docente che io stessa, no, magari non condivido in termini di contenuti, ma resta il docente. Ecco, rimettere questo tipo di regole a partire dalla cosa più semplice, come andiamo vestiti, al fatto che si dovrebbe salutare quando si entra, quando si esce. Il tema del tu, si ricorderà che anche questo fu un dibattito, no? Ci diamo del tu o ci diamo del lei?
È una forma di sostanza o solo estetica? Senta, vorrei citarle anche un passaggio di uno dei ragazzi che hanno parlato di libertà, e lo faccio con lei perché insomma è assessore anche alla protezione civile, da sempre accanto agli alpini, cioè lei dà un altro significato alla parola libertà, diverso evidentemente da quello utilizzato in questo frangente dai ragazzi. Le sembra che il concetto di libertà sia sfasato da questa generazione? Il concetto di libertà oggi è estremizzato, è una sorta di libertà assoluta, il che vuol dire assenza di libertà, perché una libertà assoluta, quando non ha principi a cui riferirsi, io sono libera di aderire a un insieme di valori, di impegni che sono quelli della comunità e della collettività, no? Cioè una libertà personale che oggi è intesa come libertà assoluta, cioè io individuo posso fare qualsiasi cosa in ogni luogo senza avere nessun tipo di codice, no? Anche mio personale, non solo di appartenenza. Allora vuol dire a questo punto mettere anche in discussione le regole dello Stato, tutte. Secondo questo principio io potrei dire, interpretando il pensiero di questo ragazzo, che possiamo anche non andare a scuola, mi alzo la mattina e faccio un po' quello che voglio, arrivo a qualsiasi ora. Perché questo concetto di libertà è diventato assoluto? E quindi giustamente la preside fa la differenza ed è filosofico il concetto, ma è anche molto, molto pratico, tra libertà e licenza. Ecco, queste sono due cose molto diverse. Senta, allora, Assessore, torniamo un po' alla visita del commissario Schmid che ieri lei ha accolto a Venezia, perché restiamo a parlare di ragazzi, non solo ragazzi ovviamente, ma il Fondo Sociale Europeo in qualche modo dà la possibilità, attraverso soldi pubblici, di implementare la formazione, perché senza formazione non c'è crescita. E nello specifico la visita è stata importante perché ha valutato in qualche modo l'operato, come il Veneto ha speso questi soldi del Fondo Sociale Europeo. Per la programmazione 2030 c'è bisogno anche di guardare ai soggetti più fragili, lei ha detto, che sono ancora i giovani e le donne. Forse è emerso anche a Trento questo concetto? È emerso anche a Trento perché se vogliamo parlare di sviluppo economico e di sostenibilità non è solo il green, tutt'altro, anzi il concetto di sostenibilità oggi in una nazione che ha come primo problema per l'economia la natalità è l'inclusione lavorativa, è rendere occupabili le persone, cioè potenzialmente devono avere tutti un lavoro. Ed è questo il paradigma, è questo che ho detto anche oggi a Trento, ovvero prima di tutto si deve aiutare l'impresa a generare lavoro e si deve trovare il modo di cercare lavoro e far accogliere il tema del lavoro. Non a caso io mi sono scagliata anche oggi contro questo strumento che è il reddito di cittadinanza, che è dissuasivo dal lavoro, di certo non ha fatto uscire dalla soglia di povertà nessuno, anzi, e ha generato evasione ed elusione. Ecco perché i temi dell'economia riguardano la vita, cioè la maternità e la natalità, e l'inclusione dei più fragili. Un giovane deve avere oggi opportunità di lavoro e di carriera per poter poi avere un progetto di vita, e le donne, se non conciliano i tempi di vita e di lavoro, sono costrette o a scegliere solo il lavoro e non la famiglia, oppure ad avere un solo figlio, quando invece oggi il problema è proprio quello di aiutare la donna ad essere occupata nella vita lavorativa, ma anche realizzata come madre. Stiamo assistendo tra l'altro a dei fenomeni incredibili che non ci saremmo mai aspettati, i concorsi pubblici che vanno deserti, le grandi dimissioni. L'osservatorio della CISL dice che il 50% di dimissioni in più rispetto allo scorso anno, persone che hanno deciso di investire nella propria vita cercando un'occupazione diversa. Allora, secondo lei che cosa sta succedendo? Che la pandemia ha esploso anche i disagi e anche le aspettative, cioè la pandemia è stata la rottura delle certezze, possiamo definirla così. Non avremmo mai pensato di essere chiusi in casa, non avremmo mai pensato che la libera circolazione delle merci e delle persone è un principio che ha ispirato l'Unione Europea stessa nella sua fase di
ampliamento, no, dei suoi diritti di cittadinanza. Eppure ad un certo punto ci siamo alzati e abbiamo detto non è così, e credo che questo abbia modificato molto l'approccio a tutto, però esasperando problemi che già esistevano, mi viene da dire, Anna, quindi erano cose che covavano sotto, problematiche che covavano sotto la cenere. Si è alzato e si è alzata la cenere e il fuoco è divampato. Che cos'è questo fuoco? Aspettative di vita diverse. I nostri giovani non sono più educati al lavoro tutta la vita, gli abbiamo continuato a dire cambierete, ma questa aspettativa è diventata voglio fare ciò che sogno, quello che mi è più comodo. Il senso stesso dell'impegno e del sacrificio non ci sono più. C'è anche una certa libertà, si svincolano dagli impegni presi, e quindi non è un problema prendere un lavoro e poi qualche mese dopo, qualche anno dopo dire guardi, mi dimetto. E attenzione che questo sta facendo soffrire le imprese venete, che ci restano anche male perché dicono ho investito su di te e tu te ne vai. Però ci sono le aspettative dei giovani, una mobilità diversa, dobbiamo capire quali sono le loro aspettative per intercettarli. E il fenomeno delle dimissioni volontarie è, a mio parere, proprio questo. Cioè il fatto che siccome non hanno grossi impegni della propria vita, non devono badare alla propria famiglia, a delle incombenze diciamo più strutturate, figli, mutui, sono più liberi e quindi cambiano. Però questo cambiamento ha una parte positiva, cioè sono molto più svincolati e quindi molto più capaci di adattarsi, ma dall'altra c'è anche una parte negativa, cioè noi stiamo, in un momento in cui mancano i lavoratori, stiamo generando grandissime difficoltà per le imprese. E infine, mi perdoni, il tema del reddito di cittadinanza. Anche in Veneto noi siamo andati a ispezionare 7.500 casi e a 5.000 abbiamo tolto il reddito di cittadinanza con la collaborazione con l'INPS e la Guardia di Finanza. Quindi c'è da dire che anche gli strumenti legati al sussidio sui giovani hanno avuto un effetto deleterio. C'è anche da dire che una cosa che noi stiamo raccontando e abbiamo raccontato anche nel servizio di ieri legato appunto alla presenza del commissario Schmidt, è che Regione e Europa stanno investendo molto nella formazione, quindi dando anche la possibilità di riqualificarsi, di scegliere un percorso diverso, di apprendere nuove cose e quindi anche di rendere più efficace il proprio percorso formativo, così da avere anche un lavoro che soddisfa non solo economicamente ma anche proprio la formazione della persona. Sì, Anna, perché oggi quello che emerge anche da questo fenomeno delle dimissioni volontarie è che i ragazzi, giovani, focalizziamoci su di loro, hanno più a cuore il fattore tempo che non il fattore soldo, quindi vale di più l'organizzazione della propria vita, del lavoro e della professione, della crescita, le aspettative per una carriera, no? Che li gratifichi, le motivazioni sono importanti. E allora vuol dire, e di questo abbiamo parlato con il commissario Schmidt prima e durante, no, la nostra conversazione istituzionale, ma anche quando abbiamo semplicemente ci siamo confrontati veramente, no, fuori anche dalla vostra attenzione di stampa. In tutta Europa questo è un tema, cioè non è solo un tema italiano, mi diceva il commissario, è un tema europeo, giovani che cambiano, giovani che hanno aspettative diverse, giovani che vogliono più tempo per la loro vita. Allora anche i modelli organizzativi che noi abbiamo devono essere innovati. Si chiama innovazione sociale alla fine, cioè ha un titolo, è anche uno svolgimento di questo titolo e infatti noi da qualche anno finanziamo anche con la formazione professionale la parte manageriale. Sì, la formazione professionale immediata, ma anche finanziamo chi deve organizzare questi modelli, i manager che devono avere un approccio diverso all'organizzazione della produttività, della competitività della propria azienda. Oggi abbiamo più bisogno non solo di personale che si occupa di risorse umane, tout court, contratti e permessi, ma che tipo di welfare aziendale, che tipo di organizzazione del tempo, di vita del lavoro, come riorganizziamo la nostra impresa, quale che sia, quella del turismo come quella del manifatturiero. L'ultima battuta è per le donne, Assessore. Se ne è parlato anche a Trento, no, delle grandi potenzialità imprenditoria femminile, ma del fatto che insomma, le donne non riescono a raggiungere ruoli apicali, no, anche all'interno delle grandi aziende, per insomma, una conciliazione che non è mai così facile.
Non è facile e attorno c'è un mondo che è stato anche abbastanza ostile nella conciliazione di tempi di vita e di lavoro, se poi si è tradotto con uno smart working che è stato anche vissuto come lavoro da casa, cioè sto a casa e lavoro. E quindi questo rischia di fare ancora più danni, perché è come dire volete solo stare a casa. Non è così. Noi veramente per le donne va ripensato il mondo per le donne. Quando con il Fondo Sociale ed è stata una delle valutazioni molto positive del commissario Schmidt, noi abbiamo fatto quell'operazione dopo la pandemia Veneto delle donne, cioè proprio di appartenenza alle donne, abbiamo fatto mettendo per esempio i voucher della conciliazione. Una donna che voleva fare formazione poteva godere di un voucher di 200 euro al mese per pagarsi la babysitter, e quindi non in nero peraltro, no? Ecco, per 10 mesi, quindi una cifra che era utile al bilancio di una donna che voleva fare formazione per continuare a crescere nella carriera. Ma è una goccia nel mare. Noi abbiamo bisogno di modelli organizzativi diversi e su tutti abbiamo bisogno di fare in modo che la donna provi la bellezza di una maternità senza dover avere il patema d'animo, come magari è capitato anche lei dovendo far conciliare i tempi della propria vita di una professione difficile e che spesso non trovano i servizi accanto a sé, o quando ci sono estremamente costosi. Senta, Assessore, l'ultima domanda prima di lasciarci. Cosa ne pensa delle dichiarazioni di Elon Musk, che si è scagliato contro lo smart working dicendo vi voglio tutti a lavorare almeno 40 ore a settimana, la produttività si fa in azienda? Che l'ho ripostato sui miei social e ho detto che ha ragione. Ecco. Quindi forse anche lo smart working, così come è pensato, potrebbe essere riformato. L'ho sintetizzato con lei come si fa con un social. La verità è che è molto più profonda e io da assessore al lavoro mi interrogo sui modelli organizzativi. Però che lo smart working sia stato in pochissimo tempo da strumento ad abuso, ecco, il lavoro agile è un'altra cosa. Il lavoro agile è organizzo il mio tempo lavoro e allora si può organizzare da qualsiasi luogo. Questo aiuterà anche a rigenerare i piccoli borghi delle nostre realtà, ma ci sono anche, lo sappiamo, degli abusi. C'è qualcuno che ha usato lo smart working e già prima, diciamo così, era considerato all'interno di una dimensione aziendale un po' pelandrone, e lo smart working è stata la liberazione della pelandroneria. Quindi diciamo modello Francia, dove lo smart working, il lavoro agile c'è diciamo da un bel po'. Io credo che ci si debba interrogare e si debbano fare anche contrattazioni che lo prevedano con regole molto chiare. Grazie Elena Donazzano, la lasciamo al Festival dell'Economia di Trento. Arrivederci, grazie. Assessore all'istruzione, formazione e lavoro Elena Donazzan, che appunto si è collegata, come già detto, dal Festival dell'Economia di Trento. Ora vi facciamo vedere un'intervista esclusiva al presidente della Mostra del Cinema di Venezia, del nostro Lorenzo Maier, Alberto Barbera. Prima intervista esclusiva realizzata, ovviamente torna la Mostra del Cinema, una mostra ovviamente totalmente in presenza, e proviamo insomma a raccogliere qualche anticipazione. Subito l'arrivo al Lido, ecco la nostra prima intervista esclusiva al direttore della Mostra Internazionale d'Arte Cinematografica di Venezia, Alberto Barbera, che detta le prime tracce del festival che partirà il 31 agosto. Siamo pronti per ricominciare il lavoro di selezione, ci aspettano tantissimi film da vedere e 7-8 settimane, non di più, per completare il lavoro. Quanti film sono partecipi della scrematura della selezione? Ma circa 2000 lungometraggi e circa 1700 cortometraggi, quindi tantissimi. Dunque sarà una mostra normale, quest'anno si spera al 100% della capienza? Sicuramente sì, non ho dubbi al riguardo, ormai i contagi stanno decrescendo rapidamente, sarà certamente una mostra regolare, con piena capienza e con tantissimi ospiti, e mi auguro che torni anche il pubblico in massa. Nel frattempo è di oggi la notizia che la Biennale ha chiuso il bilancio 2020 con un passivo di 4 milioni di euro, causato dalle maggiori spese per il Covid e soprattutto dall'assenza delle esposizioni ai giardini. La mostra del cinema avrà un red carpet aperto al pubblico. E anche un red carpet che può essere visto dal pubblico. Assolutamente sì, l'idea di fare un red carpet normale senza più sbarramenti di sorta. Torneranno gli americani e ci sarà una buona partecipazione dei film italiani? Sicuramente sì, ci sono molti film italiani, anche lì ci sono alcuni molto belli, li ho già visti, gli americani si stanno proponendo moltissimi titoli.
devo ancora vedere la maggior parte, arriveranno nelle prossime settimane, ma tutto promette per il meglio. Dal Lido con la mostra del cinema di Venezia a Treviso, città che pare abbia avuto un sold out in questi giorni, soprattutto giorni di ponte, per quanto riguarda la presenza dei turisti. Allora noi ci colleghiamo con Giovanni Kerr, presidente di Federalberghi Treviso. Buongiorno Giovanni, grazie per essere con noi. Buongiorno. Ma allora ci conferma Buongiorno questi a tutti voi, dati? buongiorno. Ci conferma questi dati e soprattutto da quanto non si registravano, insomma, pienoni di questo tipo? Beh, insomma, diciamo che sono passati 2 anni e mezzo quasi che è partita la pandemia, quindi alberghi chiusi, situazione disastrosa, tutti i dipendenti in cassa integrazione, quasi la totalità degli alberghi chiusi, poi pian piano queste piccole aperture estive, finalmente quest'anno diciamo che stiamo tornando vicino alla normalità. No? Se ancora di normalità si può parlare, perché problematiche ce ne sono ancora. Certo, questo momento è veramente un momento ottimo, perché è ovvio, dopo 2 anni e mezzo di clausura, eccetera, la gente ha voglia di viaggiare, ha voglia di partire, ha voglia di muoversi. Diciamo che le preferenze sono soprattutto per territori non più così frequentati, non le grandi città, ma le città diciamo un attimino più in periferia, quelle di provincia. E Treviso in questo settore sicuramente fa da regina, se non da principessa, insomma. Senta, stiamo parlando di livelli pre-Covid allora, di afflusso? Sicuramente questi giorni sono ottimi, no? Dopo, voglio dire, lasciano presagire, diciamo che da Pasqua in poi c'è stato un buon movimento. Pasqua benissimo, il ponte di 1° maggio anche bene, maggio si è lavorato discretamente, adesso si torna veramente a fare il pienone questo weekend qua, soprattutto con gli italiani, devo dire la verità. Quindi i turisti sono italiani? Sì, in grande maggioranza italiani, ma anche un buon numero con il mercato tedesco, austriaci, tedeschi. Sappiamo che in questi giorni, tra l'altro, da loro si fa festa, per cui è un momento tradizionale anche di discesa nel nostro territorio, che corrisponde al nostro ponte del 2 giugno. Senta, quanto contano insomma, i vari eventi che il Comune di Treviso ha organizzato proprio, cioè adesso al di là del ponte, ma quanto importanti sono poi l'offerta culturale, l'evento, stanotte c'era addirittura la maratona, cioè quanto conta poi come, per rendere attrattiva una città dal punto di vista turistico? Allora, ovviamente più una città è dinamica, più la gente viene sul territorio, più la gente vuole scoprire questo territorio. Tantissimo ha fatto anche il Giro d'Italia, non dimentichiamolo, il nostro territorio è stato visto da milioni di telespettatori, il Giro d'Italia, per cui magari se quel giorno non ci sono perché non posso venire, sicuramente la prima occasione voglio andare a vedere questa città dove la televisione mi ha fatto vedere grandi immagini. Quindi se parliamo di turismo che venga da fuori, che riempie i nostri alberghi, non è certamente quello che viene attratto dalle manifestazioni locali. Ben vengano, perché la città viva porta benessere a tutti, però quelle che portano turismo sono quelle manifestazioni culturali o sportive che hanno una visibilità nazionale o internazionale, come sul Giro d'Italia. Diciamo che i vantaggi Giovanni, c'è il tema legato agli agriturismi, no? Perché di recente voi avete chiesto che la legge di fatto sia uguale per tutti, perché c'è una sorta di competizione tra albergatori e agriturismi. Qual è il nodo del contendere? Ci spieghi. Ma noi non è da un po' che diciamo che le regole siano uguali per tutti, noi sono anni che diciamo che le regole siano uguali per tutti, anni che diciamo che la nostra categoria è una categoria penalizzata per una serie di richieste burocratiche, di cavilli legali, di continuo 1000 permessi, 1000 cose, mentre invece c'è stato prima il boom dei bed and breakfast e degli appartamenti, delle affittanze turistiche, che è stato un grosso peso, perché questo tipo di ospitalità
non ha nessuna regola, quindi il cliente può essere fortunato e finire in una bella casa, ma anche finire in località dove non c'è proprio la possibilità di alloggiare bene, no? Quindi poi ne rimette tutta l'immagine della destinazione, no? Se troviamo in questa situazione. E adesso ancora peggio, anche l'agriturismo si stanno aumentando il numero di posti, lasciando anche lì senza regole. Noi dobbiamo avere, se sei 3 stelle, la poltrona piuttosto che un numero di metri quadrati nella camera, l'impianto antincendio in norma, i pompieri che devono essere passati a visitare, tutte queste regole. Mi pare che tutti i nostri competitor non hanno queste regole, per cui parliamo di 2 pesi e 2 misure. Senta, ma perché allora è così difficile, visto che si tratta di strutture ricettive entrambe, perché è così difficile? Lei ci sta dicendo che è una questione ormai annosa, perché è così difficile equiparare anche i costi che poi strutture in qualità anche di tassazione devono sostenere? Ma io dico che non c'è la volontà, non è che non è difficile. È un problema politico. È diverso, la problematica è diversa. Lei dice che è anche un problema politico? Soprattutto un problema politico. Allora, senta, come vi difenderete da questo punto di vista come albergatori? Insomma, avete anche intenzione di, non dico scendere in piazza, che ormai è un termine quasi giornalistico, ma insomma, se... Scendere in piazza lo lasciamo a quelli che hanno il tempo per poterlo fare. Noi non abbiamo tempo per poter scendere in piazza, dobbiamo curare le nostre strutture, dobbiamo stare attenti e rispettare le regole. Quello che chiediamo, e lo chiediamo attraverso le associazioni di categoria, lo chiediamo attraverso le buone relazioni che abbiamo con i politici regionali e nazionali, gli chiediamo di porre attenzione a questo problema, perché rischiamo di perdere ancora di più competitività come sistema paese. L'ultima battuta: gli albergatori trevigiani sono riusciti a trovare il personale in termini proprio quantitativi per affrontare questi pienoni? Ecco, lei mi sta parlando di un altro bel problema, perché voglio dire, non è tutto non è tutta rosa quello che si vede, no? Perché in realtà abbiamo dei grossi problemi con il personale, abbiamo dei grossi problemi a trovare personale disponibile fra le varie, diciamo, ci si è bloccato il collegamento. Giovanni Kerr, presidente di Federalberghi, è ancora con noi? Mi sente ancora? Noi la sentiamo. Allora, è caduto il collegamento, tra l'altro siamo proprio in chiusura, quindi ci dispiace, perché vorremmo almeno che Kerr, presidente di Federalberghi, riuscisse a formulare l'intervento che stava facendo. Vediamo se si collega, così brevemente in un paio di minuti riusciamo a chiudere il suo intervento. Intanto io vi ricordo che ovviamente l'informazione, eccolo, ce l'abbiamo. Abbiamo pochi minuti, volevo... Eccoci. No, volevo farle chiudere l'intervento perché abbiamo pochi minuti, ma quindi il problema rimane? Allora, il problema del personale rimane, ed è un problema pesante, è complicato, perché voglio dire, l'abitudine di stare a casa e le regole con col reddito di cittadinanza e tutte queste cose ha indotto molti operatori prima a cambiare settore e poi ad abituarsi a non venire a lavorare. Sappiamo che c'è molta gente che se ne sta a casa e va a farsi i suoi servizi extra, come si suol dire, durante il fine settimana, e guadagna gli stessi soldi come venire a lavorare senza avere i costi magari di trasporto, eccetera. Quindi voglio dire, anche lì quello che chiediamo è sicuramente una maggiore attenzione e una defiscalizzazione dei contributi per i nostri dipendenti. Grazie Giovanni Kerr per questo collegamento così un po' organizzato all'ultimo, ma era importante dare anche questa notizia. Ovviamente buon lavoro a lei e buon fine settimana. Io ringrazio voi per la presenza costante e l'informazione che date a tutto il territorio. Grazie ancora, arrivederci. Arrivederci. Allora, il tempo a nostra disposizione è terminato. Vi ricordo ovviamente l'informazione su Antenna 3 torna questa sera. Si parte alle 18:30 con il TG del Veneto, a seguire Venezia e Treviso. Grazie per essere stati con noi. Prima edizione termina qui. Arrivederci.